pomeriggio amici di Calcio Napoli 24, ultimo appuntamento con Napoli Mondiale, è il giorno della finale del Mondiale in Qatar, si gioca Argentina contro Francia. Un buon pomeriggio da Ciro Novellino, squadre che stanno per fare il loro ingresso sul terreno di gioco, manca pochissimo, 11 minuti più o meno, i nazionali che a breve si sentiranno nello stadio che ospita la finale in Qatar. Un saluto e ringraziamento al trio delle meraviglie in cabina di regia, Emanuele Bernardo, Vittorio Bernardo e Biagio Barone. Non sono solo, oggi un parterre incredibile. Comincio da Riccardo Catapano. Ciao Riccardo. Ciao Ciro, ben ritrovato a te e a tutti i nostri telespettatori. Vi ricordo anche come seguirci in diretta, ovviamente sul canale 79 del Digitale Terrestre, ma anche e soprattutto sul nostro canale di YouTube. Anzi, iscrivetevi pure al canale, visto che vi trovate, lasciate un like alla diretta per quest'ultimo appuntamento di Napoli Mondiale, però già lo intravedete. Lo intravedete, sì, lo intravedete, eccolo qua, si è visto quasi del tutto, adesso lo vediamo del tutto. C'è Dario Sansone dei Foia e io sono enormemente contento. Buon pomeriggio a Ciao tutti. Dario. Grazie per avermi invitato, prelevato e portato qui. Grazie a te Dario. Il caffè che ti avevo Io sto aspettando un caffè. Arriva il caffè, il nostro Vittorio è pronto a lanciarsi in quel del bar qui giù per andare a prendere il caffè. Allora, io ovviamente, come vi ha detto Riccardo, vi ricordo che potete seguirci sul canale 79 del Digitale Terrestre, nonché anche sul nostro canale YouTube. Un saluto e ringraziamento a tutti quelli che lo stanno già facendo. Mi raccomando, iscrivetevi, campanellina per avere le notizie in anteprima sul nostro canale. Però io parto subito, Dario, una domandina niente male, così, giusto per rompere il ghiaccio. Argentina-Francia. Argentina-Francia, da che parte stai? Mi sembra una domanda faziosa la tua. Non lo so, da che parte sto? Solitamente sto dalla parte più deboli. E no, al di là di questo, che è la verità, però come si fa a non tifare Argentina? Per noi napoletani, che oramai siamo da tanto tempo anche argentini, noi abbiamo una fratellanza e un'orfananza condivisa con l'Argentina, e quindi è inevitabile, anche i colori, no? Ci suggeriscono da quale parte stare. Certo. Poi mi dispiace dirlo, ma la Francia ha proprio una difficoltà a rendersi simpatica abbastanza ai cuori e agli occhi delle persone, un po' la Juventus del mondo, la Francia. Sì, è vero, è vero. Riccardo, ci sono le formazioni ufficiali? Assolutamente sì, sto anche lavorando per un collegamento ai quartieri spagnoli. Grandissimo, perché a breve argentini. Ma io dico, ma non ci potevamo collegare là, io sono i quartieri spagnoli. Da casa lo facevamo, da casa e bottega lo facevamo. Ci sono le formazioni ufficiali, te le vado proprio a leggere, anzi tra poco grazie anche all'ausilio del nostro Emanuele Bernardo, eccole qua, le andiamo a leggere. Qualche sorpresa c'è, l'Argentina si schiera con il ormai consueto 4-3 con Damian Martinez tra i pali, in difesa ci sono Tagliafico, Romero, Otamendi e Molina, centrocampo che vedrà Rodrigo De Paul, ovviamente c'è Alexis McAllister ed Enzo Fernandez, uomo delle meraviglie per quanto riguarda l'albiceleste. Davanti torna dal primo minuto lo juventino Angel Di Maria insieme a Julian Alvarez e ovviamente lì c'è il 10, c'è Leo Messi che tutti vanno ad attendere. A proposito di 10 però ne ha uno niente male anche la Francia, che ovviamente guiderà l'attacco transalpino. C'è Hugo Lloris tra i pali con Varane, Koundé, Upamecano e Theo Hernandez nella difesa a 4. Griezmann invece mezzala, un po' alla Raspadori, e poi magari ne parliamo perché un ruolo abbastanza simile. Tchouaméni e Rabiot a centrocampo, davanti invece Dembélé, Kylian Mbappé a proposito del 10 e ovviamente Olivier Giroud. Queste le scelte di Deschamps, che rinuncia anche alla possibilità di far ritornare Benzema, perché come saprai Benzema si stava allenando, ha recuperato, però Deschamps ha detto non esiste, insomma, nonostante sia un grande campione, giocheranno coloro che ci hanno portato. Tra l'altro c'è stata anche un po' di polemica, no? Con un tweet sospetto di Karim Benzema.
Sì, assolutamente, perché Benzema tra l'altro, ricordiamolo, qualora dovesse vincere la Francia, sarebbe campione del mondo, perché lui è nella lista dei convocati, Certo. non è stato tolto dalla lista, tornato. quindi sarebbe anche campione del mondo, Cioè, teoricamente. sa poi È sua, alla fine è sua. Per primo o Esattamente. secondo posto, lui una finale, una medaglia la porta a casa. Ti volevo far vedere le immagini, Sì. scusami Ciro, di Vai. quello che sta succedendo a Napoli. Guardiamo qua, niente Emanuele, male, se andiamo al Niente touch, ecco, questo è Buenos Aires Cioè, praticamente. È non corso Buenos Aires a Napoli. Esatto, qui lo vedete, ovviamente siamo a Piazza Dante, ma non solo, perché ci sono migliaia di tifosi argentini, ai quali si sono uniti anche tifosi napoletani che stanno, diciamo così, andando in giro per la città alla ricerca di qualche bar dove vedere la partita, perché c'è stata anche la polemica con il comune che prima sembrava aver detto di aver dato l'ok per il maxi schermo a Piazza del Plebiscito, invece poi è arrivata la nota ufficiale, e questo è solo uno dei tanti video che poi vi faremo vedere nel corso della partita, perché qui sono a Piazza Dante, poi sono stati a Piazza del Plebiscito, non ve lo dico quello che sta succedendo al murales di Maradona nei quartieri spagnoli, insomma un pellegrinaggio praticamente ovunque. Nel frattempo Dario, tu che sei giornalista più di noi, ci fai segno che le squadre stanno in entrando campo, sì. sul terreno di gioco proprio adesso, e Dario, dobbiamo assolutamente chiamarlo subito il re, il dio, colui che ha scritto una pagina di storia incredibile del calcio mondiale, non soltanto a tinte azzurre Napoli. È questa la giornata dove probabilmente serve la sua mano a Lionel Messi per poter portare a casa quel mondiale che gli manca, lui che ha vinto tutto. Sì, partiamo dal fatto che chiaramente sappiamo che sono due figure accostabili ma imparagonabili. No, allo esatto, stesso tempo, assolutamente. nel senso che è un calcio totalmente diverso, con molto meno romantico di quello che ha vissuto Diego Armando Maradona, che è stata anche una figura politicamente più impegnata, senza nulla togliere a Leo Messi, ma comunque fa parte di un sistema calcio molto più complicato e non mi sembra mai che si sia mostrato contro. Detto ciò, è un grande giocatore, è un grande giocatore di pallone, merita, secondo me, questa, come lo merita tutta l'Argentina, ancora di poter alzare questa coppa. Nel Eccolo frattempo qua, lo vediamo c'è inquadrato. l'inno nazionale, L'inno argentino. Meglio di me sicuro. Io non canto perché non mi sembra il caso, No, Dario, però direi che noi dobbiamo star zitti sul canto. Comunque io voglio dire una cosa, io l'ho detto già in macchina, Sì. siccome noi sicuramente scudetto non vincimmo, la favorita è un'altra, lo la sai. favorita è un'altra, sono sempre loro. Sono sempre loro, ne abbiamo parlato prima e continueremo a A farlo. proposito di Penso che strisce, neanche l'Argentina vincerà, cioè, capito? Abbiamo andati Manca paro dall'86 questo trofeo all'Argentina, Sì, tra capito. l'altro lo vinse proprio Dario, Diego. non sei scaramantico per niente tu, proprio per io. niente. No, no, sono fatti provati e comprovati, no, Dario? No, è chiaro, cioè voglio dire, sempre così con Napoli. Mo chi stanno re Catagagna. Infatti, già ieri si è cominciato a perdere in casa, a proposito, Ieri sconfitta, io Cioè, prima, dopo 8 mesi ci siamo tolti sto dente, abbiamo perso una partita quando nuovamente allo in stadio. ha amichevole- perso Europeo. 3 punti, voglio. tre- quando è ma questo è amichevole l'inizio ci- della fine. Hai ragione, hai ragione. È vero, È beh. l'inizio Anche della perché fine. hai visto, no? Quelli là con quelle strisce bianche e nere, là si stanno riprendendo, sta vincendo Allegri di nuovo, hanno detto che Guarda, io di adesso solito non li guardo proprio perché mi fanno fatto strano. noi dobbiamo per forza. Sono allegri, hai detto. Sono Che- allegri? Allegri, sì. Adesso sono allegri, Beati no? sarà Ma il con chi clima, li vuoi con te? Non sarà sono il clima allegri. natalizio. Sarà il clima Ma non lo so, tutti li Tanto vuoi. inno C'è l'inno francese, francese, sì, la c'è marsigliese, l'inno la marsigliese. Ma l'inno sapevate che la marsigliese pare sia un plagio di un pezzo classico Pure questo italiano, si sono- un torinese addirittura. francese. Cioè, Pensa dopo un la po'. Gioconda, pure Cioè, la Sì, Marsiglia. sì. Fanno di tutto, eh? Fanno di Dopo tutto. ci andiamo a informare su questo. Esatto. Di Tra sicuro- l'altro, guarda, durante l'inno argentino, se andiamo al touch, tra l'altro Vediamo, qui vediamo i vediamo. tifosi Oh, argentini, guarda lì, guarda. questa è praticamente la curva Una marea. B, durante, guarda qui, in alto cosa hanno inquadrato. Oh, L'ultima guarda. Coppa del Mondo, proprio l'Argentina, trascinata proprio dalle giocate di Diego Armando Maradona, quindi durante l'inno, quindi per celebrare quello argentino, hanno proiettato anche le immagini ovviamente del Pibe d'Oro quando ha Io penso ricevuto il la Coppa mondiale dell'86. un omaggio a Diego, un tributo a Diego. Ci mancherebbe, ovvio. Tra l'altro Soprattutto poi... per l'amore che la FIFA ha sempre nutrito. Tra l'altro poi c'è Stefano Reciproco. Ceci che ha portato il calco del piede di Diego anche a Ronaldo il fenomeno, Sì, abbiamo è visto vero.
abbiamo visto una foto proprio qualche giorno fa. Intanto gli nazionali sono terminati, a breve ci sarà il fischio d'inizio, vi ricordo, scrivete i vostri messaggi sul nostro canale YouTube, li leggeremo ovviamente in diretta, così come sta facendo per esempio Romina Miranda, che ci saluta. La gioia in Argentina, ma è vero, è da ieri sera che a Napoli ci sono tanti tifosi argentini. Hernan, il nostro amico Hernan, dice Maradona maggiore di Messi, ma questo è fuori discussione, lo abbiamo detto già tante volte. Buon pomeriggio a te Antonio De Rosa, forza Argentina, deve vincere per Diegone, mentre Hernan dice Vamos Francia. Qua ci si divide ovviamente. Scatenatevi, vediamo secondo voi chi vincerà tra Argentina e Francia questa sera. Di sicuro però, secondo me, uno che stasera vince di sicuro è il presidente del Paris Saint-Germain. Perché o vince l'Argentina o vince la Francia, a Messi e a Mbappé, quindi per lui sarà una festa. Il Brasile 2 su 3 comunque, il finale comunque in 2, non si può giocare in 3 perché altrimenti sarebbe stato un potevamo triangolare. Fare magari in passato. Forse ci hanno provato a farlo sto triangolare anche con loro. Il calcio si sa è catariota, no? Sì, la patria del calcio. Sì, come no? I soldi sono catarioti soprattutto, però abbiamo detto dei tifosi dell'Argentina qui a Napoli che sono in festa, che si stanno divertendo tantissimo e che sono pronti per questa finale di oggi pomeriggio. Noi andiamo a Napoli tra i tifosi argentini, andiamo dal collega di Internews Daniele Najar, credo si chiami così, giusto Riccardo? Eccolo là, lo vediamo. Ti chiedo ovviamente Daniele di girare l'inquadratura, di metterti in orizzontale, non in verticale se puoi. Vediamo tutto in diretta. Eccoci qua, eccoci qua. Ciao Daniele. Sì, ciao, buonasera. Mi sto allontanando dalla confusione perché sennò non vi sento, ma alle mie spalle c'è come se essere a Buenos Aires praticamente. Avvicino il telefono per sentirmi meglio perché c'è veramente come stare in curva alla Bombonera. Ma ci fai sentire anche un po' la loro voce, vediamo se c'è confusione, sono già pronti a festeggiare, si spera. Allora mi avvicino così li sentite meglio. Sì. Ma sei adesso con la maglia dell'Argentina, Daniele? Certo, sono abbassati i toni perché è iniziata una partita. Quella metà e metà. Dove ti trovi? Mi avvicino e vi faccio vedere alle mie spalle. Daniele, dove ti trovi di preciso? Al castello di in via del Bunato dovrebbe, perché non sono di qua, sono di Padova, però alle mie spalle. Certo c'è una fiumata. Faccio vedere. Guarda lì quanta gente che c'è. Tantissima, ma io non penso che siano tutti argentini. Sono anche i mercatini di Natale, Ciro, ricordiamolo. Però è pazzesco, davvero. Guarda quanta credo che sia per i mercatini. Daniele, però mi viene da farti una domanda. Tu che sei giornalista di Internews, io lì ho visto una foto del Milan, una maglia rossonera. Cioè, al muro ho visto mentre ti giravi. Cioè, è fatta apposta? Purtroppo c'è qualcuno in Italia che ti farà Francia, penso che siano soprattutto milanisti. Ti correggo, scusami, sono dell'Interista, non dell'Interista, ma comunque cambia poco. Ma sì, ci sono anche dei tifosi rossoneri, due Teo Hernandez, possiamo anche far passare per questa volta, però sì, diciamo che tutta l'Italia probabilmente ti farà Argentina, a parte i tifosi rossoneri. Passami la battuta. Vicky, hai una curiosità? Sì, ovviamente, Daniele, andrai anche per l'Argentina, anche perché il Toro Lautaro Martinez, insomma, interista, anche se parte dalla panchina. Io voglio chiederti, Daniele, visto che tu segui molto molto bene anche le vicende dei nerazzurri, io voglio un attimo isolare quello che è questa questione del mondiale, perché insomma il 4 gennaio riprende il campionato e riprenderà proprio con Inter-Napoli a San Siro. Ti voglio chiedere in questo momento quali sono le condizioni dei nerazzurri e anche dei reduci interisti dal mondiale, oltre quelli che ovviamente si giocheranno la finale come Lautaro. Sì, allora sicuramente non era proprio la partita migliore dalla quale ripartire, perché è subito decisiva soprattutto per l'Inter, no? Perché certo, è quasi da dentro o fuori in chiave scudetto. Per l'Inter ci sta arrivando con alcuni giocatori le cui valutazioni saranno da valutare, appunto Brozovic
dall'ultima partita con la Croazia che aveva un certo fastidio. Lukaku bisogna capire psicologicamente come starà, così come Onana che è stato estromesso dal mondiale anzitempo per la discussione con l'allenatore, quindi queste sono un po', diciamo, le perplessità, oltre a quella di Lautaro che comunque, come avete detto voi, oggi non parte titolare. Il motivo è perché non ha fatto attenzione intanto con Alvarez che è andato vicino al gol per l'Argentina, tocco dentro, se non vado errato era De Paul che ha messo palla all'interno dell'area di rigore, in posizione irregolare, però non ho sentito nulla lì, quindi ma non la vedono la partita i nostri amici argentini lì insieme a te? No, io mi sono allontanato di 10 metri, ma non avete sentito il boato che c'è stato alle mie spalle, quindi. No, non l'abbiamo sentito, non l'abbiamo sentito. Ovviamente tu tieni Argentina, ci mancherebbe, visto che sei lì anche in veste di inviato per il tuo giornale di riferimento e per Lautaro poi. Mi sono presentato con questa maglia qua, metà Argentina e metà Napoli. Si è mimetizzato. Sì, ci hai provato però, Ma è quella dell'anno prossimo, la parte di sinistra, che ho visto un tricolore. O è quella? Sei pazzo, io perché a parte Lautaro loro dicono no perché ci crediamo e qui è un gioco psicologico. Per tutta quella che è la storia dell'Inter, no? Zanetti, Milito, tanti interisti come me oggi tiferanno Argentina, speriamo bene, insomma. Daniele, però Milano è spaccata a metà, no? Perché tu sei per gli argentini, l'altra parte di Milano invece è per la Francia, per i francesi, Giroud, Hernandez. Sì, veramente come dicevo prima, probabilmente se solitamente in Italia c'è poca simpatia, diciamo così, per i francesi, in questo caso c'è un po' di spaccatura, come dicevate voi anche soprattutto a Milano, per proprio i tifosi milanisti che giustamente sosterranno i loro calciatori. Quando non c'è la propria nazione sostiene quella che ha dei calciatori della propria squadra di club. Grazie Daniele. Grazie a voi, scusate la confusione. Conclusione intanto, dal limite dell'area di rigore, la parata McAllister è andato a calciare, ringraziamo il collega di Internews Daniele Najar in collegamento da Napoli, tra tutti gli argentini che stanno seguendo il match. L'Argentina, Dario, è partita forte. Sì, questi primi minuti è partita forte, ma sono i primi 5 minuti, quindi... Sì, presto, certo. Cioè, soprattutto con questi recuperi la partita è più che lunga, è infinita. Dario, ma tu come giudichi questi recuperi così lunghi? Secondo te perché? Cioè, questa storiella onestamente del tempo effettivo non regge. Io ho l'impressione, ti dico la mia, magari... No, sarebbe meglio fare il tempo effettivo come nel basket, se proprio è questo. Come il basket, però, vogliono, non così. Esatto, se vogliono... E poi basterebbe anche educare i giocatori... o essere più severi nei confronti dei giocatori che fanno perdere tempo. Io ho un pensiero. Non so. Vabbè, io sono... C'è bisogno di fare 20 minuti e chiudo. Seguo il basket, quindi ti dirò che sono parecchi anni che diciamo sono pro tempo effettivo, perché francamente qui ogni volta... Ma poi perché questi recuperi così lunghi, cioè che danno 13, 14, 15 minuti. Io ho visto anche una statistica, di fatto su questi 13-14 minuti di recupero se ne giocano 3, 4, 5, perché anche lì continuano a restare a terra, a perdere tempo, e poi non è che fai il recupero del recupero e il recupero. A questo punto tagli la testa al toro, metti il tempo effettivo, come nel basket, e non solo, e via. Guarda, io sono un po', non conservatore è una parola che non mi piace, però questo calcio moderno non mi fa impazzire, quindi io terrei le cose come stanno, ma mi piacerebbe anche che fosse un fatto di coscienza dei calciatori, cioè di sportività, una questione di sportività, perché un tempo era così, cioè, abbiamo parlato prima di Diego, ma Diego era uno che acchiappava Cavaci per tutte parti, si alzava sempre, non faceva... E a quei tempi c'era Pasquale Bruno a difesa, cioè gente che pigliava... Che randellava. Esatto. E era poi c'era il retropassaggio al portiere, quindi perdevano sì, è vero, secoli.
Ventura faceva un tipo di gioco del genere col suo Bari, col suo Torino. Nel frattempo magari possiamo metterci in contatto anche con la nostra prossima ospite in collegamento dall'Argentina. Io invece, Dario, ho un pensiero diverso su questi recuperi, perché me ne sono andato per magari mi sono fatto un film, non lo so, però intanto attenzione Argentina che attacca il pallone sul lato sinistro con il controllo di Di Maria. Di Maria punta il suo avversario, poi appoggia all'indietro, azione che perde un po' di veemenza in attacco, poi c'è Griezmann che vince il rimpallo, attenzione Alvarez in area di rigore, appoggio per Di Maria all'esterno, Di Maria entra in area, Di Maria la mette dietro Di Maria, il controllo di De Paul attende la sua posizione, destro, deviazione, palla in calcio d'angolo, tiro dalla bandierina quindi per l'Argentina con la conclusione di Rodrigo De Paul che è andato a calciare con il destro, palla che è stata deviata in calcio d'angolo. Dicevo, sono stati spesi per questo mondiale in Qatar 220 miliardi di dollari. Io ho l'impressione che qualcuno si sia seduto a tavolino e abbia detto: ma perché non le allunghiamo di 10 minuti almeno le partite? Per fare che? Per avere visibilità a livello di sponsor. Non lo so, secondo me è una cosa che fa disinnamorare alla lunga, non è una cosa che appassiona. Troppo così, sì. Se l'obiettivo è quello di rendere più appassionante il calcio, sicuramente è fuori discussione. Poi non lo so, questi qua che stanno combinando, cioè noi ci vediamo questa finale, ma un mondiale abbastanza assurdo per tutto il prequel, no? Tutte le questioni di diritti civili e sociali che ci sono intorno. Se non ci fosse stato il Marocco. Anche, ma non solo, cioè, è questo sempre bello, poi il calcio giocato è sempre bello, ma non attenzione che si lotta in aria, Messi il controllo, c'è fallo. Però non dimentichiamo anche tutte le vite che si sono spese affinché noi vedessimo questo, e non dimentichiamo pure quanta ambroglia si sono fatte per arrivare là. Per arrivare a questo. Insomma, ci vediamo questa finale, ma dobbiamo tenere sempre gli occhi e il cuore aperto verso questioni anche più profonde, ecco. Argentina. È che non è arrivato il caffè, quindi arriva, sta arrivando. Argentina. Volete fare barzellette questo fatto il caffè, Argentina contro Francia. Che l'orario. Vabbè, ditemi il numero di un bar. È andato il nostro Vittorione a prendere il caffè. Argentina contro Francia e anche lo scontro, abbiamo detto, intanto resta a terra il portiere della Francia, ha subito un colpo. Dicevo, Argentina contro Francia, sì lo scontro tra Mbappé e Messi, tutti e due sono a 5 gol nel mondiale, allo stomaco ha avuto un colpo Lloris nel saltare, eccolo là, l'impatto con Romero, con Romero. 5 gol, Mbappé contro Messi che si contendono la palma di capocannoniere di questo mondiale, ma a 4 gol ci sono Giroud ed Alvarez, quindi anche loro potrebbero entrare nella mischia di questa classifica capocannonieri del mondiale. Ecco, Ricky, Mbappé, Messi, Giroud, Alvarez sono un po' i calciatori a confronto in questo match, perché sono i due sostanzialmente, i due centravanti, Giroud e Alvarez, e i due fuoriclasse, Mbappé e Messi. Sì, però occhio perché la Francia è questa, la Francia l'ha dimostrato sin dall'inizio, squadra che sta bassa e poi lì davanti però hanno i motorini, perché hanno Dembélé da una parte, hanno Mbappé dall'altra, quindi squadra sempre molto pericolosa. È ovvio che quello che dicevi tu, il confronto, anzi i confronti nel confronto sono proprio quelli tra Mbappé e Messi. Non me ne voglia Leo Messi in questo momento, secondo me Mbappé è più decisivo, Messi però ovviamente è stato il giocatore più forte degli ultimi 15-20 anni, forse 20 anni no, però gli ultimi 15 anni sicuramente sì, e colui che ha segnato una generazione, magari Mbappé andrà a segnare quella che sarà la prossima generazione visto quello che sta facendo. Poi ci sono due attaccanti come Giroud, che io francamente 2 anni fa quando è passato al Milan ho detto vabbè, il Milan ha preso l'ennesimo giocatore sul viale del tramonto. Ho sbagliato clamorosamente, perché è un giocatore. Io pensavo fosse il loro Llorente. Sì, esatto, bravo, perché è un giocatore che, attenzione proprio qui alla Francia, che sta facendo la differenza sia in Italia, perché tu ti dicevi, vabbè, sai, in Italia i campioni, il nostro è ancora un campionato abbastanza mediocre, vengono e fanno la differenza. In realtà sta facendo la differenza anche con la Francia, questo a testimonianza di come sia un giocatore che sta vivendo una seconda vita. Julian Alvarez invece è un calciatore giovane, giovanissimo, che sta avendo un po' difficoltà a trovare spazio con il City, ma è un giocatore che secondo me anche lui per i prossimi 10 anni insomma sarà uno dei protagonisti del calcio internazionale. Dario, noi qui a Calcio Napoli 24 siamo un po' pazzi.
E allora che cosa abbiamo Mi fa fatto? piacere. Prima ci siamo collegati, Questo plurale. prima ci siamo collegati con un interista a Napoli, attenzione all'Argentina con Messi, area di rigore. Dicevo, ci siamo... Forse sì, c'è fallo, c'è fallo. Dicevo, ci siamo collegati con un interista che è venuto a Napoli perché gli argentini sono a Napoli per festeggiare il mondiale, ma noi che cosa facciamo adesso? Chiamiamo il bar. No, oltre a chiamare il bar, andiamo in Argentina da un'italiana. Andiamo dalla nostra collega, dall'amica Sabrina Uccello. Ciao Sabrina! Ma come elegante oggi! Ci diamo da fare Sabrina, è la finale, sai? Sei pomeriggio. Sabrina, ti faccio salutare Dario Sansone dei Foia. Ciao Sabrina, Ciao ragazzi, ciao, piacere. piacere mio. Hai visto, Dario, hai visto che là fa un caldo incredibile, Sabrina, tra l'altro con la maglia della... Io Sabrina, Ricky- fate tutto ora sola, ciao Sabrina. Comunque pure qua fuori fa cavolo, è cadendo che fa qua fa freddo, freddo. non si dice. Sabrina oggi non è per niente di parte, tra l'altro lei a Buenos Aires in questo momento non è per niente di parte, tant'è che ha la maglia dell'Argentina addosso. No, io lo sai, sono neutra oggi più che mai. Sabrina, Ma ma anche questa perché Argentina, se o oggi non meglio mi Buenos vestito Aires, così come qua- si sta preparando a questa finale, o meglio come si è preparata giustamente a questa finale, visto che siamo al 14° minuto del primo tempo? Ma mi senti? Sì, ti sentiamo. Ah, ok. No, stamattina per strada, poi considera che qui è mezzogiorno, per strada non c'era persona che non avesse la maglia dell'Argentina, veramente incredibile. Tra l'altro, Attenzione a Messi che mette dentro. Sì, vai Sabrina, vai pure. tutti gli servizi commerciali hanno alle 12 e ci sarà anche una deviazione nelle corse dei mezzi pubblici perché devieranno tutti verso l'obelisco di modo tale da permettere, qualora dovesse accadere al termine della partita, che tutti possano raggiungere dovunque si trovino la piazza principale in sostanza. Quindi Sabrina, ma hanno una dovesse organizzazione molto succedere, capillare. Sabrina, ma dovesse Sì. succedere, cosa hanno preparato gli argentini? Perché io sono sicuro che tu sai tutto nei minimi dettagli. No, vabbè, ma all'obelisco penso che ci sarà una festa almeno di 10 ore, 12 ore consecutive, anche perché già da ieri sera sulla facciata del monumento girano le immagini di tutti i calciatori della nazionale, del CT Scaloni, quindi sono veramente pronti. Tra l'altro oggi è anche possibile andare a Villa Devoto, una delle ultime case di Maradona, proprio l'hanno fittata per chi ha chiaramente disponibilità per riunirsi anche lì, quindi veramente poi ci sono 6 maxi schermi in città, nella capitale, quindi veramente ad ogni punto di strada ci sarà un evento incredibile, qualora dovesse accadere. Anche se io ho la sensazione che indipendentemente da come finisca, se sarà una partita dignitosa e competitiva, ci sarà comunque modo di festeggiare questo cammino. Di sicuro l'Argentina ha cominciato meglio della Francia, è andata a calciare già un paio di volte verso la porta di Lloris. Sì, però sembra quasi una cosa Sì. studiata, eh. Dici? Sì, Dai. ma la Francia Sì, è sta questa, proprio ragazzi. attendendo. Ripeto, la Francia è questa, bassa, attende e riparte. L'Argentina sembra molta foga. Argentina che terrà il possesso di palla, secondo me, per tutta la partita, però la Francia è questa, quindi sai, stavo leggendo già i primi commenti, l'Argentina sta mettendo alle corde la Francia. Non è così, la Francia gioca proprio così. Ha cominciato meglio, questo lo possiamo dire sicuramente rispetto alla Francia, perché la Francia in pratica non si è mai vista. Però la devi sbloccare, queste sono partite che certo. dove tieni così tanto il possesso palla la devi sbloccare, perché poi la Francia è una squadra che appena cali un attimo l'intensità ti può far male, occhio qui. Attenzione a Ancora Messi, la Messi. palla dentro De Paul, ancora Messi non aggancia, poi la conclusione, palla che termina alto, è stato Angel Di Maria ad andare devi con il sfruttare. destro, ha calciato alto, passava un uccellino di là. L'ha preso in pieno, l'ha preso il proprio in Fideo pieno. tra l'altro. Palla che è terminata alta, ma è rimbalzata però, è rimbalzata. È arrivato il caffè e non solo, Dario, e non solo. Hai visto? Ma oggi niente pizze. Sabrina, oggi ci siamo elevati un po', caffè e dolci. Dolci, che dolci abbiamo curati oggi?
Cosa mangiare? Vieni Vittorio, vieni non ti Vittorio, preoccupare, vieni qua. Vieni Vittorio, da noi, non ti piacere preoccupare. trovarti. Vittorio ti saluta Sabrina. Ricambia, eccolo lì, ricambia. Noi tutto in diretta facciamo, questo è il bello. Ciao, Bravo Carlo. Vittorio, bravo. A differenza di tuo fratello non viene mai invece. No. Dallo a me il microfono. Beh, dallo ma a me, non ti preoccupare, non ti Emanuele è lì a comandare tutta la baracca. Se si alza Emanuele, numero uno, insieme Emanuele. a Biagio Barone, che pure andiamo a ringraziare e salutare. Di più Emanuele, però. E non fare sempre queste Viaggio cose di c'è parte. oggi. Sabrina, noi ti vorremmo offrire un po' di caffè, ma penso che ti arriva freddo, quindi... Noi ci Secondo me appropinquiamo. arriva freddo. Più che altro io ho una curiosità, sai, Sì. per Sabrina, perché ovviamente questa potrebbe anche essere, tra l'altro, l'ultima partita di Messi, sicuramente è un mondiale. E potrebbe, grazie mille Dario. Io credo che però in caso di vittoria dell'Argentina, tocchiamo ovviamente ferro, possa essere proprio l'ultima partita di Messi con l'Argentina. Quindi in Lo credo Argentina anche io. si sente anche magari il peso della chiusura dell'epoca Messi. Beh, indubbiamente. Diciamo che lui l'ha anche fatto capire che in qualche modo questa potrebbe essere la sua ultima notte. Poi molto dipenderà da quello che accadrà chiaramente in termini di risultati e io penso anche rispetto a quello che magari la stessa federazione dialogherà con lui, perché poi senza dubbio questa è un'ottima squadra, però togliendo quell'elemento Sì. si capovolge completamente il progetto tecnico, ma in generale il valore della rosa. Quindi penso che qualora andasse bene ci sarà modo di dialogare, diversamente oggi finirebbe un'epoca. Sì, sono d'accordo. Intanto calcio di punizione, minuto 19 sul cronometro. Francia che si porta nei pressi dell'area di rigore, c'è Griezmann sul pallone, al centro salgono le torri difensive, c'è anche Rabiot che prova ad andare ad impattare su questo pallone. Il numero 7 della Francia mette in mezzo, colpo di testa, palla che termina alta, è stato Giroud Fallo di ad andare Giroud. a commettere fallo, è andato Giroud. Diciamo che la Francia sta un po' a Sì, Amaro. stancare. No, credo sia Questo Amaro, è. Questo è... No, diceva, scusami Sabrina, diceva Vittorio l'amaro, cioè l'amaro? se vuoi un goccio ok. d'amaro, L'ammazza no, che caffè, volentieri. il caffè sicuro è amaro. No, è zuccherato. Ah, è zuccherato. Più che zuccherate. Hanno fatto lo zucchero col caffè, non il caffè con lo zucchero. La sai fare la cremina nella moca? Tu, Io ho solo amato il caffè. Bravo Ciro. Solo amato il caffè. Così si Bravo Ciro. Mi hanno insegnato che Ma da tu piccolo ormai che per, sei quel- per sentire il gusto del caffè lo devi bere amaro. Bravo. E quindi Infatti, se lo prendi amaro, inizi a capire quale è un bar tuo di riferimento. esatto. Dario, però lo sai che Sabrina là in Argentina ha provato un giorno a bere un caffè che era una tazza però di caffè. Vabbè. Guarda, io solo ho girato un po' il mondo. Sì. Solo a Lisbona ho trovato un caffè paragonabile al nostro, perché hanno una cultura. Rigore, poi dal occhio, Brasile rigore, arriva occhio. il caffè, hanno. Non lo so, era molto simile al nostro. Poi di solito mi avveleno, dice. Ma poi ci piace molto a Ciro noi richiama napoletani la- sai, andare nei allora, bar bello fuori, caffè. tu pigli il caffè poi con quella faccia per dire No, è l'aspettativa nostra. È puntualmente. volentieri, grazie. La domanda è perché Emanuele ha gli occhiali? È il l'ultima regista- partita, voglio. È l'ultima partita, eh sì. Sono Siamo, gli occhiali. aria di festa. Allora, attenzione, Argentina Occhio, davanti. che c'è il calcio di rigore. Calcio di- vedi, ecco qua. ce l'hai anticipato. Sabrina, mi raccomando. Sabrina, non dirci niente. Calcio di rigore, facciamo finta di non averla sentita, Sabrina. Resta la Calcio di Argentina rigore di per Maria. l'Argentina. Atterrato Di Maria. Atterrato Di Maria in area di Sì, rigore. Rai Play. Atterrato Di Maria in area di Abbiamo 30 rigore. secondi di- L'Argentina Alop, qui se n'è andato via bene, Riccardo Di Maria, però Posso dire che questo è un rigorino. rigorino sì, Questo è perché proprio non- Di rigorino, mestiere eh. proprio, si è no, no, preso attento, proprio di mestiere attento, questo guarda, rigore. guarda. È vero Sabrina, ma sì, qui no, tocca il no, no, piede, L'ha sì. cercato. Oddio. L'ha L'ha cercato L'ha proprio. cercato. Vabbè, dove gioca Di Maria? Ecco qua. Allora, detto abituato. fatto. No, ha fatto gli allenamenti. Si è allenato, giusto, si è allenato. Anche se ha giocato poco, calcio di rigore. Messi per scrivere una pagina nuova di questa finale.
Sabrina Sabrina impazzita, mi raccomando, a non dirci nulla. 28 calci di rigore, 5 quelli falliti dall'Argentina. Messi contro Lloris, 22 sul cronometro. Mani nei capelli, sbuffa Lionel Messi, il numero 10 dell'Argentina può portare in vantaggio l'albiceleste, con la Francia che spera in un esito differente, ma gli argentini sono pronti a esultare. Messi contro Lloris, 22-20, si attende il fischio dell'arbitro che arriva adesso, parte Messi, Lionel fa 1-0 per l'Argentina, l'albiceleste festeggia con il gol numero 6 di Messi in questo mondiale. Lo dicevamo prima, Messi scavalca Mbappé e si prende la Francia sulle spalle. Sabrina. Allora, devo dire la verità che questo fa anche capire poi il motivo della scelta di Di Maria, che si è parlato tanto, tutti lo volevano oggi titolare, al di là insomma del fatto che è abituato a giocare gare di un certo valore, riesce ad avere furbizia in queste situazioni. Se vedi Julián Álvarez, tu lo sai, sempre parlato e l'adoro, ha più foga degli altri, e perché giustamente è giovane, la sa prima finale l'entusiasmo, quindi si regola meno. Invece questo tipologia di calciatori come gestire un confronto del genere, e lui ha saputo ricavare un rigore che forse senza, diciamo, accentuarlo magari non sarebbe stato fischiato. Quindi questo è diciamo l'impronta che poi dà un giocatore come lui in queste partite. Poi Messi, vabbè, che vuoi che ti dica di Messi? 97 gol con la maglia dell'albiceleste, 12 in un mondiale, 6 soltanto in questo di mondiale. Questi numeri di Lionel Messi, Sabrina, non è Maradona, ma di sicuro è il più forte, a mio avviso. Altro che Ronaldo. No, non c'è dubbio. Diciamo che quello che va considerato è il genio di questo giocatore. Ha una capacità assurda. Tra l'altro la sua condizione fisica non se ne è parlato troppo, ma è eccellente. Parliamo comunque di un giocatore oltre 35. Voglio dire, questo dà anche la cifra della sua dedizione totale a quello che poi è il suo principale amore, che è il gioco del calcio. Quindi è un giocatore veramente di un'altra dimensione, vede cose che gli altri non hanno ancora immaginato. Mi sono divertito nel prepartita a mettere un po' di numeri insieme, non perché li voglia giocare, ma perché si cercava di studiare qualcosa su questi due numeri 10, Mbappé e Messi. Sono 172 partite per Messi contro le 66 di Mbappé con la Francia. Sono 97, lo dicevo prima, i gol di Messi contro i 33 di Kylian Mbappé. Sono 55 gli assist di Messi, ovviamente con l'Argentina, contro i 23 di Kylian Mbappé con la Francia. Sono sicuramente numeri incredibili sia dell'uno che dell'altro, Riccardo, ma è anche vero che però Mbappé in pratica ha giocato sostanzialmente un terzo delle partite di Messi. Esatto, in proiezione, guarda, sono numeri molto simili. Sì. Possono essere numeri simili in proiezione. È ovvio che poi devi andare a vedere i numeri. Raccontano sempre Di Maria in questo momento migliore in campo a mani basse. Ti dicevo, i numeri raccontano sempre una verità parziale di quello che poi è effettivamente lo svolgimento delle partite e anche dei trofei stessi. Devi capire quanto poi questi giocatori vanno ad incidere. Messi, ripeto, è stato trascinatore di questa Argentina negli ultimi anni, seppur forse proprio con l'albiceleste ha vinto meno rispetto a quanto meritato e quanto fatto in campo. Mbappé in questo momento è decisivo, ma io non lo vedo ancora il leader assoluto rispetto a Messi di questa Francia, perché questa Francia ha comunque giocatori importanti come possono essere Griezmann, lo stesso Giroud. Credo che Mbappé arriverà ad essere decisivo e così leader come è stato Messi e come lo è Messi per l'Argentina. Però ovviamente è ancora giovane e non ha ancora raggiunto quel livello lì. Romina Miranda scrive: per te Diego, forza Messi, scrive Francesco. Vediamo qualche altro messaggio da parte dei nostri amici che ci stanno seguendo da casa. Allora, forza Argentina, Lina Vernaccia. Poi ancora
salutiamo Gaetano Attianese e mister Mascotto, anche loro ci stanno guardando da casa. Antonio De Rosa, forza Argentina. Lina Vernaccia dice: Diego, metti la tua manina e butta dentro questa palla, e ha segnato Lionel Messi. Intanto c'è brutto un scontro brutto qui, scontro con un calciatore, Messi e Teo Hernandez. Teo Hernandez, ecco, tutti e due a terra. Guarda lì, ma lì la peggio secondo me l'ha avuta Messi, che è andato ad impattare. Però col braccio, non con la spalla, perché sennò si faceva molto molto male qui. Sì. Però per fortuna, ma quest'arbitro che sembra un bodybuilder, è buon per lui, messo ma bene. meglio così. Oddio, io ripeto, adesso non voglio essere impopolare, il rigore, il contatto c'è lieve, È un rigorino. Sì, secondo Diciamo me è un po' che rigorino. Poi figurati, dato all'Argentina mi va più che dato a bene. Di Maria. Dato a Di Maria, dato all'Argentina più che bene. Il contatto mi sembrava francamente molto Sì. cioè l'ha cercato, è stato furbo, è stato bravo lì Di Maria, un po' più pollastro il difensore invece della Francia, perché lì se ti fermi Di Maria si vede che si ferma per cercare il contatto dopo il dribbling. Se lì capisci non dover andare sul pallone, secondo me Di Maria cerca quasi lì poi di simulare, invece arriva il contatto, lui sente il contatto e si butta a terra, quindi è stato furbo Di Maria, però è un contatto leggero. Però bene così. Dario, il 14 di febbraio Che succede? del 2023 è San San Valentino, è la festa degli innamorati, ma è soprattutto un'occasione da non perdere. Sì, saremo in concerto al Teatro Bellini e siamo molto contenti perché innanzitutto è una location speciale, è anche un giorno speciale, quindi ci permetterà di fare l'amore con chi ci segue. Abbiamo anche la grafica, se vogliamo mostrarla proprio dalla vostra pagina ufficiale. Sì, con Emanuele Bernardo la mostriamo, eccola qua. E quindi invitiamo tutti i nostri amici. Ma non solo I biglietti questo, stanno quasi per finire, quindi se quindi vogliono muovete, fare bisogna regali di affrettarsi. Natale, la fa mo'. Come si può fare per acquistare i biglietti? Ma basta andare su Azzurro Service, Qua, guarda un po'. Vedi, basta, guardate, voi andate sulla pagina dei Foglia su YouTube, su YouTube, sì, su Facebook, tanto mi arrivano. E qua vedete, basta cliccare Azzurro Service e trovate tutti i biglietti. Stai No? comprando i biglietti davanti agli altri. Adesso lo compro. Fai vedere la carta di credito. La mia proprio. Poi vedi, ce ne sono tantissime, ovviamente qua vediamo tutto quello che è il vostro programma, anche il 9 febbraio, vediamo a Roma, a Largo, A Roma, al esatto. Largo Venue, Poi qua c'era il giochino, Esatto. con l'off topic a Torino, e andando ancora avanti, il 2 febbraio sarete a Milano, Yes. vedi, stiamo vedendo tutto quanto, e queste sono tutte appunto le date, insomma un febbraio, un inizio, primi giorni 10 di febbraio ce l'avete bello pieno. Sì, ci faccio una bella primavera. Febbraio tra l'altro è anche più piccolo come mese. Sì, Concentrato tutto lì. concentriamo tutto lì. Ovviamente abbiamo provato a evitare quanto più possibile le partite del Napoli, perché lo sapete che diventa complicata se non la faccenda. Facciamo portare i monitor. Ma come fa? Cioè, raccontami un po' che c'è allora. casino, Mo siamo qua, parliamo, eccetera, voi eccetera. parlate. È capitato, no? Qualche concerto durante la partita del Napoli? Certo. La radiolina? Ci mettiamo il Tu monitor. c'hai il monitor, Sì. poi te la vedi da là. E quando Io segna il batteria, Napoli e sei in concerto, che fai? Lo dico. Cioè esulti mentre... Certo, ci fermiamo, diciamo, oggi abbiamo segnato. Il problema è quando perde. No, lì ti Perché mo intossichi. sicuramente perderemo Ma un perché sacco adesso di già partite l'abbiamo nuove. detto che non siamo i favoriti, mamma eccetera, mia. eccetera. Comunque gran bella Argentina in questa prima Sì, mezz'ora, sì, dobbiamo sì. dire la verità. Ci crede, sembra crederci. Sì, vantaggio meritato, sono entrati veramente molto meglio in campo rispetto alla Francia. Gagliardi. Però io dei francesi, un po' come per la Juve, non mi fido mai, quindi bisogna mantenere la guardia alta, non me ne vogliono gli amici juventini, anzi. Amici juventini, sai. Ma capita, tutta una disgrazia Cioè, nella vita. Sabrina, ma lo senti a Riccardo che ha gli amici juventini? No, ma infatti la stessa sorpresa condivido la sorpresa di Mario, però mi rendo anche conto che bisogna essere buoni e aperti. Brava disposti Sabrina, a brava. perdonare. Tutto qua messi, vedi. Disposti a perdonare soprattutto. Di Maria, provate Beh, a c'è, giocare. Non facciamo C'è chi troppi è meno simpatici, che fortunato. poi sennò questi rimontano e le risatine No, poi ma ci Noi non restano. facciamo ma i infatti simpatici, noi però avremo- tu frequenti i juventini. No, siamo tutti tanti, d'accordo che troppi. avremo dei mesi difficili davanti a noi. Sabrina, ci sarà da soffrire. Questo sì. Noi soffriremo tantissimo, tantissimo proprio.
Voglio sicuro- dire, adesso indipendentemente... Dimmi. Sabrina, in Argentina ci sono i Juventini. Guarda, purtroppo sì. Adesso io. So- E Sì, sono di anche Torino, sono di umanissimi. Torino, per curiosità che ne conosco pochissimi. Non lo so, perché io non parlo con certe Sono calabresi. No, però mi è capitato di vedere per strada, per questo ti rispondo di sì, muovevano, per magari un abbigliamento sportivo con con lo stemma della Juventus, quindi questo devo dirti di sì. Poi nello specifico, però senza ombra di dubbio, il club più diffuso e acclamato è il Napoli, questo è fuori discussione. Tante persone almeno a Buenos oggi, Aires, indossando una almeno. maglia identificativa dell'Argentina, ci sono persone che oggi indossano quella del Napoli di Diego, no? Quindi questo ti fa capire un po' tutto. No, vabbè, io comunque scherzo su questa questione della Juventus. No, Mi dispiace per loro, cioè, certo. alla fine, perché tutti questi scudetti, poi belle buone te li mettono, te li tolgono. Li tolgono, è te li- vero. deve essere No, proprio anche difficile. io penso anche per il Vero, tifoso vero. della Juve, lascia stare, poi non facciamo mai di tutto un erba un fascio e altro, cioè comunque tu vuoi parlare di sport, di calcio, e ogni Sulla 3-4 Juve però- no, ogni 3-4 c'è Calciopoli non li fanno stare in pausa. e gli arbitri, cioè io capisco Ce le hanno tutte loro, capisci, più che altro Ce le hanno tutte loro. cioè, quindi io capisco anche lo stato d'animo in questo momento dei tifosi della Juventus, che poi per carità non bisogna mai cercare di, tanto qui retropassaggio, di nascondere quella che è la realtà. Se uno sbaglia deve pagare, quindi non è che se sei tifoso della Juventus, così come tifoso del Napoli, devi difendere a spada tratta. Se sbaglia la società bisogna avere anche Però l'intelligenza di queste- saperlo sai ammettere. qual è? Però ci sono delle cose che sono legali, che sono appunto, burocratiche, cioè la bancarotta è una Ecco. cosa seria, E io è, lì- è una società quotata in borsa, quindi ci sono cose che non l'aggiotaggio, competono qui. il tifo vero e proprio. È lì che stavo arrivando, perché il discorso è semplice, cioè se ci concentriamo soltanto sulle plusvalenze, purtroppo ai noi questo è un dato soggettivo, perché in pratica la plusvalenza è stata archiviata è un poi, valore, tra è un valore che viene dato dalla società, e tutte le società, chi più chi meno l'ha fatto. È stato archiviato per tutti. Il problema è l'altro discorso, quello dei pagamenti che è stato fatto, le chat che sono venute fuori con Chiellini, cioè lì c'è questa carta di Il questa, discorso è semplice, questa lì, scrittura Giro, di Cristiano lì Ronaldo. ci cioè- sono dei conti finanziari, adesso a prescindere che sia una società quotata in borsa o altro, se la Juventus non aveva i conti a posto per iscriversi al campionato Occhio. o ai campionati e ha fatto queste manovre già di per sé illegali per iscriversi al campionato, Attenzione, è giusto che paghi e che venga anche esclusa magari, poi vedremo quelle che saranno. Io non sono ovviamente un avvocato né tantomeno un giudice, quindi attendo quello che sarà poi il percorso della giustizia e civile e ovviamente ordinaria. attenzione all'Argentina che provava ad uscire con Molina. Occhio. Attenzione, Francia davanti con poi il rinvio dell'estremo difensore. Ho un brivido, Dario. Hai un Ho brivido. un brivido. Felino. Un brivido e non il freddo. Attenzione all'Argentina. Occhio alla Lionel Messi. ripartenza, Alvarez. Palla dentro. Lo scatto è di De Paul, credo. Palla dentro per Di Maria. 2-0 Argentina. 2-0 dell'Argentina. Ha segnato proprio lui. Angel Di Maria, che si è conquistato il calcio di rigore. Prima via casa, perché sennò quando arriviamo più Sa B&B prima qua. Bisogna avviarsi per tempo. 2-0 Argentina. Ma 2-0. Sabrina non esulta, io vedo la No, Sabrina non Non esulta, posso ma devi parlare. sapere che io in cuffia ho Non sentito posso qualsiasi parlare. cosa dall'Argentina. No, perché insieme si è bloccata l'immagine. Io in cuffia ho sentito gridare qualcuno, pensavo si fosse sentito male. A dire il vero, in Argentina. Bella ripartenza. Allora, Messi, Palla dentro, che Messi. palla. Che palla che è stata messa, ma Messi qui ha fatto una cosa. C'è un tocco di prima intenzione da McAllister, non De Paul, che ha messo palla a Di Maria, batte con il sinistro Lloris e Primo fa tempo 2-0 perfetto. in buca d'angolo. Sabrina, esplosione di gioia in Argentina e non solo. Mi senti? Sì, ti sento, ti sento. ti muovi pure, mo. No, voglio dire, no. Voglio dire, ma
innanzitutto se questa è una partita organizzata attivamente alla Francia, sta sbagliando qualcosa. Perché Di Maria gioco piange intanto, Di Maria piange. viene bucato da tutti i lati. Ci credo, è un giocatore che c'è stato per il rotto della cuffia, che non stava bene fisicamente, infatti è stato schierato col contagocce, però oggi ovviamente non poteva mancare. Certo. E infatti si vede perché è successo anche in Coppa America. Lui ha un'intesa con Messi straordinaria, è un giocatore che quando sta bene è lui quello che davvero fa la differenza, e lo stiamo vedendo, perché è quello che in maggiori occasioni crea e maggiori spazi apre, e quindi poi diventa una passeggiata per i compagni di squadra. Che poi Messi ha fatto un passaggio che era una poesia, cioè ha disegnato un passaggio poetico, però mamma mia, tremendo. È vero. Riccardo e Dario, una domanda per tutti e due la fa Albert. Dice: l'Argentina per come sta giocando sembra il Napoli, che ne pensate? Stesso pressing che fanno gli azzurri, solo che il Napoli non ha Messi, però. No, vabbè, sono squadre diverse. Napoli e Argentina hanno proprio un'interpretazione, una filosofia di gioco che in realtà sono diverse. Però in questo momento sta dominando la partita l'Argentina, come il Napoli spesso ha fatto quest'anno, quindi da questo punto di vista sì, però è l'atteggiamento, cioè l'Argentina rispetto alla Francia è entrata in campo con un altro tipo di atteggiamento, quindi noi poco fa puntavamo i fari sugli uomini simbolo, Messi e Mbappé. Quella del 2-0 è stata un'azione colare. No, io guardo, vedo lo sguardo dei due in questo momento. Cioè, Messi in questo momento è un uomo in missione rispetto a Mbappé. Cioè, Messi è ovunque, è a disposizione della squadra, sta facendo Guarda lì come scappa intanto. Una partita strepitosa Messi fino a questo momento. Quindi ti ho detto, se il tuo leader carismatico, tecnico, tutto entra in campo con questa foga, con questa voglia, è normale che anche tu come squadra lo segui in maniera diversa. La Francia, che è la Francia che ho visto in tutti i mondiali, bassa in attesa di ripartire, è stata messa letteralmente alle corde in questi primi 40 minuti di gioco, per merito davvero una grandissima Argentina. Dario, è anche vero che per Messi, cioè Messi gioca questa gara un po' con la sensazione ovviamente addosso di dire: questa è l'ultima opportunità che ho, adesso o mai più, quindi si sta trascinando ovviamente l'Argentina. Sicuramente, poi è la finale di un mondiale, Ma da lì è sempre a prescindere da tutte il retropensiero che c'è, penso che qualsiasi calciatore da piccolo sogni di giocare una finale, di vincerla, di alzare una coppa, ma non lo so se questo è il caso. Incrociamo le dita per gli amici argentini. Assolutamente. Ma però se devo posso dire che aggiungere, Ciro, come il Napoli sembra che si stiano divertendo, questo Sì, è è vero. non c'è, chiaramente sono nazionali, io quello che vedo è che tatticamente le nazionali non hanno la memoria di passaggio che può avere una squadra di campionato che fa preparazione più lunga, però si stanno proprio divertendo, è vero. hanno sciolto i cani. Sabrina, volevi aggiungere qualcosa? no, volevo dire che l'unico punto di contatto, perché come diceva anche Riccardo, il Napoli è una filosofia di gioco diversa, però il punto di contatto più evidente è che il Napoli di quest'anno e l'Argentina di questi mondiali scende in campo non curante l'avversario, nel senso che va a fare il suo gioco consapevole, che se riesce a realizzarlo raggiunge l'obiettivo, perché sembra che abbia un atteggiamento non di presunzione nei confronti della Francia, ma di consapevolezza che adesso la stanno gestendo, la stanno dominando. Poi la Francia pare abbia qualche problemino fisico, quindi ma tra l'altro, Sabrina, due sostituzioni fuori Giroud e Dembélé. Poi una Giroud. Giroud incacchiatissimo, dentro Thuram e Kolo Muani. Però non dimentichiamo che la Francia ha avuto questa influenza, virus del cammello. questo virus che in qualche maniera probabilmente ha influito in questo primo tempo, perché veramente non stanno cucchiando niente. In termini tanto entra Thuram e viene inquadrato il papà. Vabbè. Tra l'altro, sai, mi ricorda un pochino adesso questo fatto, ridendo e scherzando, l'influenza del cammello. Francia 98, sempre con i francesi, con il Brasile che la notte prima
ebbe qualche problemino anche dal punto di vista, no, lasciamo stare le feste in Brasile, quello per loro non è un problema. Ma pure in Argentina sono messi bene, da quel per punto esempio di vista. il Brasile prima di quella finale ebbe un po' di problemi anche logistici nell'albergo e qualcuno ebbe anche qualche indisposizione alimentare, mi ricordo in quella finale del Brasile. La tensione. Ma non lo so se sia la tensione dei festini, dice, dai, vabbè, giustamente. Tanto Di Maria che va a parlare con l'arbitro, Tagliafico, se non vado errato, è a terra? Me lo so, sì, Tagliafico. Sì, è lui. Brutto anche l'intervento, brutto l'intervento. È andato sulle caviglie. Ma no, chissà il Pocio che sta facendo adesso, ogni tanto ci penso. Adesso lo cerchiamo su Instagram, vogliamo secondo me il Pocio che qualcosina sta. Riccardo Catapano cerca, Sabrina sono cerca vediamo. subito le foto del Tu ti Pocio. vedi tutte le mie cose su No, lo Instagram. faccio vedere a però- loro. Scusa. È stato un pensiero Sto schietto, scherzando. spontaneo e sincero da parte di Dario. Chissà il Pocio. Attenzione, c'è Di Maria che scappa ancora a sinistra, punta il suo avversario in finale di rigore, ancora Di Maria viene fermato. Palla che però poi viene se il Pocio ha gestita pubblicato. dalla Francia di Persa ancora con McAllister, credo sia proprio lui che è andato fino in fondo. Diciamo ma... che ci aspettavamo dei Tagliafico. primi 45 un po' più combattuti, no? Perché Sì. strategia o meno non c'è stata partita. Anche se si fosse mantenuto con l'1-0 il rigorino, tra virgolette anche giustificato, nel sento che l'Argentina meritava comunque il vantaggio che ha in questo momento. Sì, Però vero. è molto strano perché l'impatto della Francia è stato importante. Sì, la rosa della Francia è una rosa importantissima, Beh, però, se vedevi lo schieramento era pauroso a inizio partita. però l'abbiamo detto sin dall'inizio che l'Argentina ha approcciato meglio sicuramente il match. Ora prova la Francia a rispondere, ma gli argentini hanno una garra che i francesi non hanno. Hanno soltanto la R moscia che ho loro io in questo momento. Stanno realmente giocando come se fosse l'ultimo giorno per loro, perché questa è una spartiacque, a parte che vengono già da una sconfitta in finale che sarebbe un incubo, ma poi veramente hanno una illusione, come dicono loro in questo momento, assurda, quindi si sta giocando come se fosse l'ultima partita della vita. Sabrina, tu lo sai, noi siamo qua tutti tifosi dell'Argentina, quindi ci dispiace un pochino, anzi no, per la Francia, però ovviamente la speranza è che alla fine si possa festeggiare. Tanto tra poco ti faccio vedere anche l'esultanza dei tifosi sono argentini curiosissimo. qui a Napoli sul rigore dell'1-0 di Leo, ce l'ha mandato Daniele, che ovviamente è ancora nei vicoletti di Napoli in questo momento. Hai detto che lo stanno travolgendo, quindi ad ogni azione della Comunque l'arbitro è Collina dopato. Collina col fisico, Collina fisicato, Si è allenato un po' l'arbitro prima di scendere in campo, ma giustamente si è messo in forma per arbitrare la finale, no Sabri? Ma sì, volevo chiedere se abbiamo scoperto cosa stia facendo il Pocio alla fine. Ancora? Allora, Sabrina, io ho cercato, visto che Ma non lo possiamo contattare. Poi gli mando un messaggio al Pocio, che devo fare? Ma credo che stia vedendo la partita, No, per ora non ha dici, pubblicato no, niente. Ma Rosa, allora come sta sta vedendo la mano, festeggiando? dove sta? Nei giorni precedenti mica è andato a Doha, non credo. No, neanche io credo. no, Intanto no, comincia Però il sicuro recupero. Fernet e Coca-Cola, va giù. Il Pocio... Sicuramente. Tra l'altro ti do una statistica, caro Dimmi, Ciro, io ti per dico cui- che ci saranno 7 minuti di recupero in questo primo tempo. Beh, poca roba rispetto al solito. Solo mi fa 7 piacere. minuti di recupero. C'è la classifica Mamma mia, io aggiornata in spero questo che- momento per il maggior Sì. numero di gol nella storia della Coppa del Mondo. Con questo Messi ha agganciato un certo Pelé a quota ecco qua. 12. Ah. Ma, diciamo così, lo vediamo proprio qua, grazie al collega Tancredi Palmeri, tra l'altro, che ha pubblicato questa classifica. A 16 c'è Miro Klose, a 15 c'è Ronaldo, a 14 c'è Gerd Müller, poi Fontaine e poi a 12 Messi, che ha raggiunto proprio il grande Pelé. Quindi- Però Klose, penso, il rapporto partite giocate gol... ma sia Klose, stato no, meglio. Klose credo che abbia fatto Miroslav 4 Klose. quadriplette al mondiale Cioè, e poi basta. È allucinante. Klose è stato un attaccante Sì, incredibile. sì, sì. Un attaccante incredibile. Sì, però erano, sai, quegli attaccanti che hanno fatto uno fucarone Eh. e poi...
dissolti, perché mi è piacciono esploso molto i tardi, termini forse. tecnici di Dario. Fucarone è un termine tecnico. Ma lo sai che quasi Sabrina. quasi io, cioè, È una fiammata, è io una ho l'idea fiammata. di fare una rubrica su Calcio Napoli 24 con Dai, Dario, impazzire. vedi, con i termini tecnici di Dario. Lui Sarebbe c'ha- sicuro più letta però delle sai che- nostre, che andiamo tutto di tattica. Noi di con i Foi abbiamo una rubrica che si chiama Groove Azzurro sì. su Facebook, curata dal nostro bassista Giuliano Falcone, che proviene dalla curva A, dove ogni domenica, cioè ogni parte del Napoli lasciamo Tu solo questo delle devi righe dire. di Adesso commento. ogni volta, vabbè, sì. dopo ogni te la partita, vedi, tu le il vedrai su prossimo Calcio, no, lunedì. le vedrai su Calcio Napoli. Sicuro. Ma nel frattempo vi facciamo vedere una cosa. Guardate cosa è successo al gol di Messi. Vediamo. Grazie Vai. ad Emanuele Bernardo, eccolo qua, ve lo facciamo vedere tra un secondino. Arriva l'esultanza dei napoletani argentini, degli argentini a Napoli, comunque la festa grande al gol di Lionel Messi. Se ce l'abbiamo con Emanuele... allora, lanciamolo, prego. Ci stavamo chiedendo dove fosse Lavezzi, l'abbiamo visto lì. Poi c'è stava là. Stava la maglia del Pocio. Era lì tra i tifosi a Napoli, Ragazzi, Sabrina. 7 minuti recupero. 7 minuti, siamo al terzo È comunque. già incredibile, è incredibile. Ma chi ha pensato a sta competizione regola? per queste due Cioè culture. io me lo immagino a tavola, oggi pensato un fatto. Tipo alla Boris. Facciamo il Recupero recupero extra large. Genio. all'infinito. Genio. Andiamo avanti ad Non oltranza. si stanca i giocatori, ma che ce ne fuori? Che pa mamma, una correre. Ah, così abbiamo speso 220 miliardi di dollari. Dobbiamo spomparli. Ma è stato Mamma divertente. mia, che no. Sabrina, è stato divertente, no? Nell'ultima gara dell'Argentina vedere come l'Argentina vinceva 2-0, tempi supplementari, recupero di 15-17 minuti tra primo e secondo tempo, si arriva al 107esimo minuto, subisce il gol proprio all'ultimo istante l'Argentina, si va ai supplementari e si ricomincia dal 90esimo fino al 105esimo. Intanto ci dicono dalla regia, caro Riccardo, Sì. che i dolci si scongelano. Si scongelano. Si congelano. Bravo, stu fritto, Prego. come fanno a scongelarsi? Bisogna aprirli. Chissà te può Si mangiare pure da congelano, 3 mesi, ma perché cioè, no? Ma si mettono fuori al microfono. Si induriscono. No ragazzi, è che voi da casa non potete sentire perché siete al caldo, ma qua Fa freddo. stanno freddi importanti. Ma mi vuoi dire un attimo che dolci sono? E poi dopo me ne Allora Allora devi siamo verificare. L'apriamo, Sabrina, facciamo subito. Sabri, però non ti piglia vai, collera, cioè scusa. mi rendo conto della Non ti distanza. Non ti... preoccupare, io vado a No, più che altro, pranzare. sai, Ciro, poco fa parlavi dell'Argentina. Guarda com'è strano comunque il calcio. Noi eravamo qui a commentare, tra l'altro anche con Diego Junior, l'esordio dell'Argentina a questo mondiale. Con l'Arabia Saudita. Un'Argentina sconfitta al mondiale, l'esordio mondiale. Depressione, no? Depressione, una partita francamente orrenda dell'Argentina. Aveva giocato bene nel primo tempo, poi nel secondo tempo era totalmente sparita dal campo. Sembrava una squadra allo sbando, le critiche per Messi, questa Argentina non supera neanche il girone, eccetera, eccetera. Sono a 45 minuti da 47 più Sì, voluto, però mancano 2 minuti quasi. ha un traguardo storico che manca dall'86. Guarda Bellissimo. quanto è strano il calcio e come possono cambiare anche le condizioni da sfavorevoli a favorevoli. Vedi, una sconfitta del genere potrebbe aver paradossalmente rafforzato quella che è la leadership di Messi, il sogno mondiale di questa squadra. Vedi poi alla fine quante cose contano per arrivare al successo. Non basta avere solo i giocatori forti, c'è Assolutamente. bisogno di tanto, anche di Tra tanto l'altro cuore, quella- di tanto cuore, come dice giustamente Dario. E serve che davvero tutti i minimi dettagli vadano poi a collimare per arrivare poi al traguardo finale. Non gliela voglio tirare all'Argentina perché ne mancano altri 45 di minuti, quindi tu vuoi farli vedere a Sabrina i dolci? No, ci che- potete spiegare. Che Ci sono cosa i che- dolci. Sì, Salve, che ci sta uno vai. show a caffè. Vai Dario. È tutta pasticceria Mignon. Ci sta un show a caffè. Ok. Sfogliatelle ricce e frolla.
Poi il funghetto, quello là, non so come si chiama. Il Poi ci cannolo. stanno 2 zeppole, una fritta e una al forno. Poi ci sta il cestino con le fragoline e la cremina. Poi ci sta sciù pure al cioccolato, sciù a nocciola. E quali e questi come si chiamano? quali A zuppetta. Tu che vuoi? Quali mangiate? Io vorrei la sfogliata lì, però... Lei vorrebbe tutto il vassoio, Sabrina. Hai poco simpatico pure tu, già lo so. Ma io non posso. Tu lo non sai. puoi, tu non puoi Non mai. posso. Non posso io. Che c'hai? Mi mantengo vicino al tavolino. Vabbè, ma uno Vabbè, ciunato... Giorno off, non tieni. No, è il giorno off Infatti. già andato. Ah, già te Sì, sì, Guarda, io già sono andato. 4 ore, c'è il giorno off. È una settimana Scusa, ma off, come praticamente. posso dire, voi che avete giorni off, roba, io fortunatamente non è che non ne ho di questi problemi, ma Non ce ne hai. ma perché so Per alto, adesso, ma perché so voglio alto, dire, quindi arriva nascondo all'età mia bene. e poi ti faccio Pure, Riccardo, nascondo bene. sai che chi ha 365 giorni all'anno di off? Chi è? Biagio Barone, che è in regia. Lui Lui, sta sul freno. Dai, lui- venite a pigliare È vero, dai, raga, venite a prendere i dolci. Biagio dai, Barone ha venite. 365. Lasciatemi solo. Invece no, lo Intanto- sai che non è sfogliato. così. Ma Ricky, ma noi qui a Calcionapoli 24 quest'anno durante Napoli Mondiale, intanto la palla che termina sul fondo Vai, tranquillo, è finito, sta per finito il primo tempo. Noi abbiamo trovato un amico coreano. Ah, Iple. Abbiamo trovato Iple, sai dov'è Iple in questo momento? Dov'è Iple? In collegamento con Calcionapoli Ma veramente? 24 tra i tifosi argentini. Grande Iple. Ciao Iple! Non è Buenos Aires, questo è Napoli, al centro di Napoli, ragazzi. Iple, ma È impazzito praticamente. grande. Secondo me sta proprio a fianco a Iple, Daniele, perché- esatto, secondo me se chiami anche Daniele si salutano in diretta. Stanno là, perché... Nulla, perché qua c'è troppo rumore, ok? Vi faccio Iple, ma noi, Iple, stanno cantando adesso. Iple, Ti senti. Non c'è le Iple, noi verso la fine di questa partita, se le cose dovessero andare bene, ci ricontattiamo, ci sentiamo di nuovo perché vogliamo vivere con te, ovviamente tifosi argentini, la festa grande. E non ci senti. Non ci sente. Che vuoi sentire? Iple, Non c'è le cuffie. non c'ha le cuffie, non ci sentirà mai. Ma come fa a sentire? Non ci sentirà mai. Ci sentiamo dopo. Ci Iple, sentiamo dopo. Ci sentiamo dopo. Salutiamo Iple con Emanuele Bernardo. Con Emanuele Bernardo magari gli diciamo di sistemarsi nel corso del secondo tempo con un paio di cuffiette in modo tale da poterlo ascoltare, perché sarà sicuramente bello magari vivere il secondo tempo anche insieme a loro. Comunque, Possiamo andare avanti solo con, noi, con i queste collegamenti, cose. solo noi. Gli tifosi argentini a Napoli con collegamento coreano. Bellissimo. Mentre abbiamo Sabrina da Buenos Aires. Sabrina napoletana spedita in Argentina Vabbè, con il ragazzi, mondiale che si vabbè. gioca. Ma Ma questo noi, veramente neanche gli sceneggiatori di Boris. noi se ta- la inventano. noi siamo tanta roba, Sabrina, Mi senti? Poi certo che ti avete sentiamo. invitato pure un cantante senza la chitarra. perché fate tutte cose. Io avevo pensato a un stretto per dico- adesso Ciro, Io- oppure Ciro strimpella. Speriamo che quindi. adesso che Dai. ci salutiamo Sì. non succede come l'altra volta che ci No, siamo infatti, salutati, Sabri, e poi ti ci prego. Ti prego, mi raccomando, non come l'altra volta. Sabrina, io ci ho provato ad avere un regalo da Dario, però non ci sono riuscito, non abbiamo portato la chitarra. vabbè, la Abbiamo prossima detto volta. tutto. Sabrina, non è che tu lì a Buenos Aires hai una chitarra, magari? Ancora. La tengo, ma non gliela riesco a portare in tempo. Ecco. tempo. Niente, Dario, non ci riusciamo per No, niente. ragazzi, possiamo servire di YouTube, ma già dici. Non devi parlare con me. Così ci mangiamo dolcetto. Un video dura 4 Il minuti. dolcetto te lo mangi anche No, in però- diretta. Ma al prescindere. Dario, Fa se vedere- Dario, se tu ci autorizzi, noi lo facciamo. Vai. Vai, allora Autorizzato. con Emanuele. Non so se possiamo, No, mandare non possiamo. YouTube non si può. Giustamente non possiamo, ci dice il nostro la regista. diretta, quindi, Il nostro regista ci dice, ci bloccano la diretta. Vai giù. capito. Ci bloccano proprio del tutto. Finiamo di prossima fare. volta, La prossima volta. La prossima volta. Vabbè, una cosa a cappella. Ecco. Ah, Sabrina, vedi Dario, io non ho detto niente, è stata Sabrina. Ma l'ha detto Sabrina adesso,
È strano perché è una canzone difficile da fare così a cappella, cioè senza... Biagio Barone ha portato pure il microfono. Guarda adesso. Però se Dario mi farà un cazziatore dopo a microfono spenti. No, ma cazziatore, io in vengo mai più. Ha già cancellato i numeri vostri. Bloccati a vita. Bloccati a vita. Vai, facciamo una strofa e un ritornello. Vai. Vai. Nascette mezza una via, come per sfizia un Dio, che ci facette capire che tutto non può fornire, rinda una periferia, cercando una buona via, pigliando a capo c'è vita. Per 1000 giorni su Rai, sporche torrane e dolore, capono sul pensiero a diventare un campione, porta speranza in te casa, e chi non ha avuto niente e non parecchio a miseria, e vado restavi sola. Con l'occhio aperto a suonare, e tutta gente canta Maradona, e tutto stadio a Lucca Maradona, lucevo come una stella, senza paura e fa guerra, e tutta curva canta Maradona, scetta mani di Dios, Maradona, facette tutto contento. Vasaya mai sta terra, vasaya mai sta terra, vasaya mai sta terra. Grazie Dario, ma i brividi, i brividi e questa volta non è per il freddo. Grazie Grazie Dario. a voi per questa splendida cosa che ho fatto. La prima e l'ultima perché Sabrina, hai visto? Dario ti ha accontentato. Bellissimo, grazie, te ne sono grata. Bellissimo. Figurati, grazie a voi. Ecco, no, croce nera direbbe qualcuno da oggi in poi. Calcio Napoli 24. Ok. Croce delizia, solo croce nera. Delizia, potremmo dirlo con i dolci, che Sabrina vuole sempre. Infatti, scusate, noi abbiamo aperti i dolci. Ma che ma faccio? Ma guarda. Io mi pieno una No, chi si sfogliatella. pure io volevo. Quella è la frolla, però non è la sfogliatella. La frollo pure. Quella è la frolla, non è la sfogliatella. Non c'è frolla. Staccavo. È frolla, non è sfogliatella. Tu hai detto mi piace la sfogliatella, ma hai Guarda, preso si la frolla. chiama sfogliatella frollo. Sfogliatella proprio, sfogliatella riccia. Io la prendo Quella di proprio. Castellammare. Io sono di Castellammare. Biscotto, tarà. Pure tutto addoncino. Però. L'acqua marroni. La pasta, Gragnano. C'ho tutto vicino a casa. domenica. Tutto vicino a casa. Sabrina, la vuoi pure tu un dolce? No, adesso vado a pranzare io. A pranzare. Sabrina, mi raccomando, tanto mate. Ovvio, già sai, ci vediamo appena torno. Grazie a Sabrina. Sabrina, io ti abbraccio forte e ovviamente ti ringrazio perché sei stata... Voglio bene, è stato bellissimo. Anche io, sei stata una compagna di viaggio eccezionale lì dall'Argentina, da Buenos Aires, poi ovviamente ci vediamo quando torni. Grazie Sabri, buon lavoro. Ciao, Sabrina. ciao ragazzi, buon lavoro. Ciao Sabrina, Sabrina Uccello, collega Sabrina Uccello, che Come se stessimo lavorando. Buon lavoro. ci stiamo divertendo, Il format è questo. Il Ci stiamo format è divertendo. assolutamente questo. Bravo, Ma io voglio, Riccardo, voglio capire, Dica. Vittorio che chiama l'attenzione della regia, vuoi il microfono? Vittorio, ma vieni in diretta, Vittorio, siamo tra amici, vieni Vittorio, qua. porta i dolcetti e aiuto. Bravo, portiamo che sennò poi Io no. Vieni Vittorio, Ma ecco tutti qua, ne sta che Costanzo, veramente. ci sta Biagio Barone là che sta impazzendo e pensa che Emanuele si è affacciato come ha sentito la parola porta i dolci ai ragazzi. Ma guarda che poi tu scherzi, il vero mangione. Emanuele, non è Biagio. Emanuele fa paura. Poi non lo so. mette e mezzo grammo, non so come Lo fa. so, ma lo so. fa paura. Vero Manu? Sì, alla salute, bravo. alla salute. Argentina che ha chiuso questo primo tempo col punteggio di 2-0. Dario, Argentina, in questo momento possiamo dire gara a senso unico. Al momento sì. Stiamo però rivedendo c'è un anche secondo tempo. Io la Francia la vedo veramente strana, cioè è irriconoscibile. No, assolutamente, non ha fatto nulla. Arrendevole, non lo so, sembra proprio inconsistente. Boh, cosa se noi guarda a bullette? Che so.
Non lo so. Hanno giocato la sconfitta con Comunque, se l'Argentina. ogni tanto mi vedete fare delle battute strane perché Fa freddo. È il freddo. non c'è il Cioè. piumone e quindi per riscaldarci Ma diciamo che è meglio che non c'è il piumone, altrimenti con questo divano qua, secondo me... buonanotte ai suonatori, come si appunto. suol dire. Appunto. Ricky, però Dica. è anche vero... Bello centrino che hanno messo, hai visto? Ma poi lo smontano poi tra l'altro. È costato non so quanti miliardi per Sì, hanno fatto metterlo questo e poi- centrino gigante esatto. a mezzo deserto, sarebbe lo stadio dove stanno giocando? La finale la stanno facendo, aspetta, lo La devo dire. Sail, Madonna, una cosa lo del genere. Sail, Lo Sail, Lo Sail, si chiama lo stadio. Città creata un paio di mesi fa. Sì, il tempo di montarlo. Mi è capitato di vedere il time lapse della città del Qatar negli ultimi 10 della anni. costruzione tutto. Negli ultimi 10 anni. Ma io di 10 anni fa non ci stavo niente. No, adesso Stavo uno È palazzo. vero, ho visto una All'Usain. foto io, allucinante. No, Una poi foto- improvvisamente qualcuno ha fatto un buco, è uscito tanto il petrolio che hanno iniziato. Ah, quindi è quasi. uscito da sottoterra allora, è uscito da vabbè. sottoterra. È Un uscito da po', un po' come Las Vegas, Cioè, erano- d'altronde. no, ma erano solo cattedrali nel coltivatori di Io volevo soltanto bestiame. dirvi che Vittorio sta Allevatori. riportando il vassoio vuoto. deserto. Ma non avevo proprio dubbi. Ma non è vero, ma smettete di accusare quei poveri ragazzi di regia che stanno al calduccio. È vero, eh? Ah, Biagio Balone in Io vado un po' in cuffia. regia, Biagio Balone in cuffia mi sta dicendo non ne ha avuto neanche uno. Che tenerezza. Ma non l'hai voluto, Biagio, non te l'hanno dato per nonnismo. Ma io vedo Ma tu, masticare, cioè, no? quelli vuoti, quelli là vuoti li hai lasciati tu. Ma perché dici bugie? Allora, C'è qualche più che curiosità? altro, Ricky? vogliamo parlare un po' con Napoli. Oh, ecco, ci stavo arrivando. Io me lo stavo conservando un pochettino sto discorso Allora, sul sta Napoli. arrivando Allora, abbiamo i detto giocatori che- che stanno arrivando, parliamo un po' di mercato. abbiamo detto, Dario, che la Juve ormai cioè, ci favorita. viene a prendere la favorita del campionato, però Ma qua favorita, ha vinto ha vinto lo scudetto già. Però secondo c'è Milan, quel terza 77 Atalanta, quarta quarto Roma. no. Quinto addirittura, No, no. chi stanno è proprio Fuori nero, Champions, è proprio nero proprio. Ma vi faccio vedere Facci anche vedere a proposito oh, di, guarda lì, di Napoli e Argentina che siamo andati a beccare, Manu, eccolo qua, vedi? Guarda, la Proprio maglia del Napoli. all'Usail, tra i tifosi argentini spunta anche la maglia azzurra di quest'anno del Napoli, con questo tifoso che insomma indossa la maglia. No, è dell'anno scorso. Guarda, non è una sfumatura. Ma Questa è la maglia dell'anno scorso, bravo. La gente sei meglio di noi a livello giornaliero. No, poi sulle maglie sono grippato proprio. Mi piace. Ah, come Ciro. Mi piace vedi? poi il design. Ciro è collezionista. Io, io colleziono maglie, Dario. Sai quante ne ho? Io chitarre. Tu No, chitarre. non è vero, non è che colleziono chitarre, però spendo i miei soldi in quello. Io ho 352 maglie. Tutte della salute, tra l'altro. Tutta la salute. Tutte maglie che sono o indossate o preparate, nessuna maglia dello store, perché ci sono le differenze. Il collezionismo è questo. Certo. Poi E tu stanno mi pure puoi quelle capire. là che hanno i codici. Esattamente. Ci sono delle maglie che addirittura all'interno portano etichette diverse, termosaldate, oppure alcuni calciatori, per esempio, per rimanere in tema Juventus che vince lo scudetto, per esempio, Bonucci è uno di quelli che con tutte le differenze che hanno le maglie da store rispetto alle maglie indossate, lui mette anche un'ulteriore etichetta all'interno termosaldata con il suo nome, la data e la partita. Quindi ci sono tante cose, tante chicche. Bonucci, non so che deve fare Bonucci. Ti stavo chiedendo, quel numero 77 lì, che dal nome KK, diciamo, nuovo KK. dal nome impronunciabile, Eh. ma che impressione ti fa? Che ti sta facendo? Improvinciabile una volta, tutte le Qui c'è napolitane quella oramai. Vabbè, ma c'è ancora qualcuno che... 9 mesi, sai quanti Kvaratskhelia nasceranno qua? No, ma l'altro giorno parlavo con Decimo, la città. Quando è arrivata, hai fatta. Si chiude in del paura. Ha detto sì, devo dire la verità, il primo momento è stato agitato. Ma chi sto come lo chiamo? Mi Eppure alla fine lui ci ha provato a farci capire come si chiama, però noi comunque non ci riusciamo a dirlo come lui. Ma devo dire la verità, ma come si chiama, si chiama. Basta che segna e fa gol, a noi che ce ne importa come si chiama. No, è chiaramente un talento, cioè, Ecco. ed è ancora grezzo secondo me in parecchie cose, quindi Spalletti lo io vuole non lo più so qual è il libero. progetto di questo Napoli, ma se è investito per il futuro, è un futuro roseo. Se è investito per rivendere, Il problema è quello. pure è comprensibile, devo dire la verità, perché c'è un plus valore incredibile di questi. Sarebbe bello sfruttarlo, però, anche se tu poi
diciamo, compri per poi rivenderli, se magari riesci a sfruttarlo nel Certo, frattempo, e poi magari lo rivendi, non dico a cuor Dovrebbe succedere leggero. tutto in un anno, diciamo. Esatto. Hai capito? Cioè, Ma Dario, ma si dice ovviamente la speranza per i tifosi è che tutti possano restare, e questo è fuori, però fuori dovrebbe discussione. essere realisti, ragazzi, perché si cata non ho petrolio, si vengono a qua e dice De Laure, che la fa? Chi la zamino? Ma tu, Ma è Dario, ma normale, se dovessi fare un nome, Eh. chi lasceresti partire? Kim, che domanda Kvara, brutta. Osimhen? No, Un nome, no, è brutto, non mi fa di queste cose. no? Zanoli a gennaio. Zanoni a Gennaro. Dai, Prendendo ma Beresischi. neanche, prendendo questo è un bene. affezionato da Zanoli, perché Io mi Vabbè, auguro però che prendiamo Zanoli alla Beresischi. Samp vada, francamente, Ma va in vada- prestito, da però. titolare. vada a giocare, perché certo. io credo che sia Ma un in prestito. giocatore che Ah, si in può, prestito, sì, in in prestito, che si possa formare, perché la gamba c'ha, il fisico ce l'ha, ha bisogno di un po' di continuità. Certo, va in una squadra che si deve salvare come la Sampdoria e di certo non ha gli automatismi del Napoli, però gli farà bene questo periodo alla Sampdoria proprio in termini di crescita, e noi dovremmo chiudere, insomma, anche a breve per questo terzino Berezinski, che comunque è esperto. Davanti avrà sempre Di Lorenzo, che sarà capitano e titolare gioca inamovibile. sempre. Noi tocchiamo ferro, ovviamente, sempre per quanto riguarda la condizione fisica del capitano, quindi, però stai prendendo un calciatore che sa di essere una riserva ed è affidabile, quindi io credo che il Napoli vada ad unire proprio l'utile e il dilettevole. divertevole. E il divertevole, fai crescere Zanoli, ma io non lo so, ma si è svuotato perché sono andati a mangiare oppure è vuoto lo stadio? Quella devi secondo me usare? è la tribuna centrale, è quella dove vanno a mangiare. Ma mi auguro, perché sennò è vuoto lo stadio, ragazzi. Tanto ricomincia il match. Sì. Ti faccio fare una risata, Ricky. Vai. Anche a te, Dario. C'è Giovanni Vatiero, che salutiamo, che ha scritto: raga, facevo il video mentre l'Argentina attaccava, poi la palla al portiere, poi rinvio, poi Messi, poi un casino, poi palla a Di Maria, largo, gridavo dalla, e l'Argentina ha fatto gol con Di Maria. Si divertiva con la nostra live reaction. Allora, commentava la nostra live Commentava la nostra con un video, ok, con ho un capito. video, però Grande. andiamo Occhio, attenzione ad Alvarez, apertura sulla destra per De Paul, tocco ancora di ritorno per Alvarez, limite dell'area di rigore, Argentina che insiste, palla dentro, il pallone passa, Lloris, e noi con questa azione d'attacco dell'Argentina ci trasferiamo nuovamente a Napoli, andiamo da chi Diego Armando Maradona lo conosce e lo ha conosciuto davvero molto molto bene, colui che ha fatto un qualcosa di incredibile con il Museo Maradona. Andiamo da Massimo Vignati. Ciao Massimo. Grande Massimo. Ciao, buonasera a tutti. Massimo, Santuario di Dio. se cortesemente puoi girare in orizzontale il cellulare. Eccoci, guarda lì, guarda, Ricky, Dario, guarda lì dove è Massimo. Io ci sono stato poco fa da Massimo, qualche mesetto fa, proprio per il compleanno di Diego. Anzi, io vi invito tutti quanti, chi non l'avesse fatto, ad andare a vedere il Museo Maradona Che della spettacolo. famiglia Vignati, perché Dario, devi andare assolutamente, perché è un qualcosa di straordinario. Anzi, colgo l'occasione per salutare il grande Massimo, gli mando un grande abbraccio e gli faccio sempre i complimenti per quello qualcosa di straordinario fate, Massimo. A pochi passi da San Gregorio Armenio, una chiesa per aiutarli a rinnovare questa perla nel cuore di Napoli. Fuori stiamo vedendo la partita nel ristorante. Ma è al centro questo? Sì. L'Argentina che voi lo sapete, per me è un fratello, Diego, non è Maradona, perché ho conosciuto l'uomo, era più forte del campione calciatore. Intanto, tra l'altro, in sottofondo si sente anche la tua canzone, Dario, si sente. Ci sono diverse, poi ti faccio sentire, guarda, ci sono diverse canzoni, e proprio ecco qua la sua, guarda qua. Guarda, sentite? Ci sta. C'è. Sì. Ok, è capitato non Hai visto? A saperlo, Massimo. A saperlo, Massimo. Lo conosci, Dario? Sì. Poi ti aspetto al museo da mamma a prendere un caffè. Va bene, ci Perché sto. una delle canzoni che ha fatto lui è bella, emozionante.
è veramente una bella cosa. Massimo, prima non eri collegato, ma Dario ce l'ha fatta ascoltare dal vivo, cioè io ho ancora i brividi adesso. Sì, ti ho detto, è un'emozione grande. Per me Maradona aveva avuto la fortuna di vivere 7 anni, perché grazie che mamma era la cuoca e governante e papà è stato il custode dello stadio, ho vissuto 7 anni meravigliosi. Grazie a papà poi ho fatto racchettapalle, ogni lunedì giocavo a calcetto con lui, ho vissuto delle cose veramente belle. Vicino ad una persona bellissima, si è fatto male da solo, non ha mai fatto male a nessuno, ha fatto sempre del bene a tutti. Attenzione alla conclusione, scusa Massimo, è stato De Paul su palla di Di Maria, su servizio di Messi ad impattare al volo. Che bel triangolo, vero? Che bella conclusione. Massimo, finisci pure, scusami. No, ti dicevo, ho avuto questa fortuna di vivere l'uomo e per me è un fratello, non è Maradona, come mamma è un figlio. Oggi sono contento perché Diego dove si trova è molto contento che la sua Argentina sta vincendo, che noi napoletani in onore di Dios festeggiamo Argentina. È vero, è vero. Massimo, Maradona è tutt'altra cosa, però ovviamente far vincere il mondiale a Messi sarebbe una bella cosa. Sì, ma Maradona è Dios, non c'è proprio paragone. Tutto rispetto, Messi può vincere anche altri 5-6 mondiali, ma Maradona è uno solo. Cioè, Maradona con chi io dico la differenza, al di là del carisma e dell'uomo, che Diego ha fatto diventare tanti campioni. Messi gioca con i campioni. Oggi Messi con il Manchester, cioè con il Parigi, gioca con Mbappé e Neymar. Ma non ci sta proprio paragone, dai. Sì, è vero. Poi quello che ha fatto Maradona sono gol storici. È vero, è vero. Dario, ce l'hai una curiosità da chiedere a Massimo, lui che è stato così vicino a Diego Armando Maradona? Ah, bella domanda. A che ora si ritirava a casa? Non c'era orario. No, vabbè, dai racconti che ho sentito, cioè, quanto si è sabotato e comunque era un grande in campo, riusciva a fare le cose incredibili. Penso si ciluava pure che quell'altro aspetto più, diciamo, notturno e godereccio, che cosa combinava? Ma Diego penso che abbiamo visto il 50% noi a Napoli. È incredibile, incredibile. Perché anche Diego per quanto è stato poi sabotato nella carriera, no? Perché ci sta poca fa. Ma Diego è tanto amato a Napoli perché in Argentina, perché è del popolo, della gente. Un po' come il mio museo, il museo del popolo, della gente, non il museo del potere. Diego era contro a quelle persone, con la sua semplicità ha fatto la storia mondiale, il giocatore più forte al mondo. Io ho avuto la fortuna di giocare ogni lunedì a calcetto, ma che la sta a calcetto, cioè, delle cose incredibili. Ho visto delle cose belle. Per me, io darei la mia vita sia che tornasse te che mio papà per fare l'emozione ai miei figli quello che ho provato io. È vero, è Vabbè, vero. ma ci riesce attraverso i racconti, perché poi quello che succede anche con i grandi artisti, perché poi alla fine Maradona è una specie di rockstar, no? Se ci pensi, è come un grande, come Lennon, è un mito universale. Cioè, quello che lasciano è proprio la... Cioè, pensa a quante opere di solidarietà si stanno facendo da quando è morto Diego Armando Maradona. Cioè, pensa che potenza... Io mi trovo ad andare ad eventi a cantare sempre di solidarietà. Ma la cosa bella, vedi, ti faccio vedere, la cosa bella che poi alla fine che c'è in questa esposizione, questa qui, vi faccio vedere, eccolo qua, vedi il programma a favore dei bambini del posto di dare un sorriso a questi bambini a sostenere, per me è la più bella gioia. Perché quando vado lì a vedere questi bambini sorridere è come vedere papà e Diego, che hanno fatto sempre del bene e tutto, e questi sono i veri problemi della vita. E Diego ha fatto tanto del bene. Per me la bella gioia attraverso papà, un sorriso, è il mio quello, ecco, di realizzare un museo nel cuore di Napoli, perché il mio museo è quello del popolo, della gente, come era Maradona. Di là la squadra, Maradona era il sociale, e vedere questa esposizione, guardate, in una chiesa, guardate qua, ecco qua. Ma dov'è?
qua siamo a pochi passi da San Gregorio Armeno, di fronte all'Archivio di Stato. Saremo qui fino al 6 gennaio, dalle 10 del mattino alle 8 di sera. È veramente una gioia vedere, ma poi la cosa bella stanno i tifosi al di là dei colori, vedere Maradona e piangono l'emozione, e questa è una cosa che è bella, perché Maradona al di là è di tutti, è di tutti. Massimo, ma quanti tifosi sono venuti lì a trovarvi? Io credo che con tutti questi argentini No, in città... stamattina è stata un'invasione degli argentini, una cosa incredibile. Mo stanno un po' sparsi dappertutto perché non c'è stata la possibilità di mettere uno schermo. E un po' ma dopo c'è una bellissima festa che mi vengono a trovare tutti qua in piazza. Ci sarà una bella festa in onore di Dio. Speriamo al più presto che finisce la partita, così festeggiamo con questa bella canzone che quella là che, su a questa qua argentina che è bellissima, sentite. Certo. Bello, Bellissimo. bello. Intanto cartellino giallo per la Bioma, prima il portiere dell'Argentina la stava combinando grossa. Massimo, io per il momento ti saluto con la promessa di risentirci a fine partita. A dopo. Grazie Massimo, Ciao, ringraziamo Massimo. Massimo Vignati. A più tardi con Massimo Vignati, in pratica nella zona di San Gregorio Armeno, andatelo a trovare fino al 6 di gennaio, uno spaccato del museo Maradona, davvero molto molto bello. Io che colleziono maglie, cioè là dentro impazzirei. Allora, noi ci siamo stati con Calcio Napoli 24, abbiamo fatto lo speciale proprio Maradona, un mesetto fa per il compleanno di Diego, e ho avuto la fortuna di andare proprio a vedere con Emanuele, tra l'altro, il museo di Massimo Vignati, ricordando che il papà, insomma, di Massimo è stato per tanti anni il custode dell'epoca San Paolo, quindi Sì, lui ha una collezione davvero straordinaria lì dentro che è imparagonabile, ovviamente non a prezzo, se si va dalle maglie di Diego qui a Napoli, da quelle col Barcellona, la scarpetta. Ma c'era anche quella del Boca, ho c'è visto. no, ma c'è di tutto, ragazzi. Cioè, per chi è appassionato non solo di Maradona, del Napoli, ma del calcio in generale, entri in una sorta di santuario. Quindi io consiglio davvero a tutti quanti, chi non c'è stato, di andare a visitare il museo Maradona e la famiglia Vignati, perché ne vale assolutamente la pena. E tanta roba, come si suol dire. Tanta roba. Rabiot ammonito per entrataccia a forbice su Rodrigo De Paul, è stato ammonito il calciatore della Juventus. 56 sul cronometro, 2-0 Argentina, ancora Messi. Mamma mia, Dario, che aveva fatto lì Messi di nuovo? Cose belle, smista palloni con una semplicità, fa cose difficili con una semplicità incredibile. Comunque la musica non è cagnata, mi pare, capisci? La Francia non è in Non ho mai tirato. Tu però dicevi, Dario, tra il serio e il faceto, però si vede che non stanno bene. Non stanno bene fisicamente. Di certo, ripeto, la Francia non ha brillato in questo mondiale, a parte qualche partita. No, ma però prima di queste altre partite. Però prima di questa finale io non avrei mai pensato a una Francia così, è proprio in difficoltà, è uno schifo. Cioè, no, a parte tutto, veramente è una Francia in grossa difficoltà. Poi magari adesso fa il gol e si sveglia. Può succedere tutto, però fino ad ora veramente una Francia pochissima roba rispetto a un'Argentina che sta andando a 1000. Però attenzione, la deve chiudere l'Argentina. Provava a sfondare a destra la Francia, non c'è riuscita, ma guadagna comunque rimessa laterale in zona offensiva. Dario, restano comunque loro i favoriti, no? Certo, la Juventus. Loro francesi. Loro francesi. Sì. Restano loro i favoriti. È difficile adesso dirlo, devo dire la verità, stanno giocando veramente maluccio. Male, sì, è vero. Ma devo dire che sportivamente mi dispiace pure, perché sarebbe stato bello vedere anche una cosa più equilibrata, un po' più avvincente, però è come se veramente abbiano avuto qualcosa che fisicamente li ha debilitati. De Paul, palla per Messi è ancora in possesso della sfera, perde palla Messi con Griezmann, ma c'è fallo, altra botta. Per esempio, stiamo parlando, la Francia non sta facendo niente, sto vedendo sui social, ovviamente stanno spopolando le varie vignette. Se mostriamo questa, per esempio, che troviamo su Twitter, Emanuele, se andiamo vedi, qua sotto c'è lo stemma della Francia, non so se lo riuscite a vedere, anche in sovraimpressione. Comunque c'è lo stemma della Francia qua sotto e questo omino con una, diciamo così, con una stecchetta. Forza, fai qualcosa, insomma, muoviti, fai qualcosa.
E in questo momento, almeno per questi primi 58 minuti, la Francia veramente non ha fatto nulla, ragazzi, non ha fatto nulla. Hai visto? No, ha fatto Riccardo? schifo. Sì, ha fatto schifo, quindi ha fatto qualcosa. Riccardo, hai visto che si è riempita la tribuna di nuovo? E allora avevi ragione, sono andati a mangiare. Che bambino, Attenzione, palla dentro l'Argentina, davanti la conclusione di Alvarez, la parata in due tempi di Lloris. È andato il numero 9 dell'Albiceleste a calciare con il sinistro. Ancora Di Maria, tra l'altro. Ancora Di Maria, sì. Di Maria, al di là del fatto che giochi nella Juventus, però dobbiamo dirlo, oggi sta facendo un partitone. Sta facendo un partitone. Mi auguro che la Juve non lo vinca lo scudetto, è solo tutta perché sennò questa... No, tutta- perché sennò, non per qualcosa, sennò questa trasmissione verrà ripresa da qui fino ai prossimi 30 anni, quindi speriamo di no, francamente. Però guarda, Di Maria, per esempio, fino a questo momento, fino a questa partita, non aveva fatto nulla nel mondiale. Paradossalmente era stato il migliore. Ma non ha giocato pochissimo. Era stato il migliore nella prima partita con l'Arabia Saudita. Veramente era stato il migliore. Nonostante Poi, la sconfitta. Tra infortuni, indisponibilità, scelte tecniche, non ha giocato quasi mai. E proprio in Argentina, insomma, ce lo diceva anche prima Sabrina Uccello, c'è stato quasi un movimento popolare di richiesta di far giocare Di Maria. Di Maria è fondamentale per questa nazionale. Fino ad ora Messi sta facendo cose straordinarie. Il migliore in campo di questa finale però è Di Maria, mani basse. Sì, sono d'accordo. Pasquale Avallone, anzi Francesco, dov'è? Mi sono perso il messaggio. Cerco di ritrovarlo perché ci sono davvero tanti messaggi. Comunque molti dicono c'è solo l'Argentina in campo, Francia troppo in difficoltà. Attenzione, ancora Messi, palla sul fondo, Argentina che ci prova ancora. Il secondo gol è stato bellissimo, forza Argentina, dice Giulio. Bocciatura, dice Pasquale Avallone, ritornando un po' alla sostituzione di Giroud. Come avete visto questa bocciatura? Lui sostiene che sia stata una bocciatura. Giroud? C'era Giroud, ma non stava facendo. L'abbiamo visto solo uscire. Allora, sul 2-0 devi fare qualcosa come allenatore, devi dare una scossa, provare a dare una scossa a una squadra che non sta facendo niente. Ovviamente non è che il 2-0 è colpa di Giroud e No, Dembélé, no. però è ovvio che, come diceva Dario, sei sotto 2-0, lì davanti non ne stai beccando una, l'Argentina non ti sta facendo toccare un palo, prova a variare, prova a mettere due attaccanti un po' più mobili come possono essere Colomani e Thuram. Poi Ma ragazzi, non è cambiato nulla. Può darsi pure proprio... questa storia dell'influenza che noi abbiamo come preso no? Sotto gamba magari effettivamente ha creato a me problemi. pare che sta veramente perché è strano, no? Vedere al di là del modo di giocare. Nulla, ha fatto un dribbling, non ha esatto. fatto niente. Quindi ci può stare. Poi magari dopo Deschamps quando parlerà dirà non stavamo bene o altro, però fino a questo momento. Ragazzi hanno preso già l'allenatore dopo Deschamps, De Balsamo. Deschamps e De Balsamo. Questa è bellissima. Che già facevo dopo questa un attimo il gelo. Io cancello il tuo numero, quasi ti anticipo. Dario è calato però si va aiucata. Citate la fonte, per favore, che già lo saccia voi. È calato il gelo però per un attimo. Già siamo sotto zero. Esatto, già siamo sotto zero. Mazzari pinguini tra Romina Miranda, Diego con noi sempre, che emozione, dice Romina Miranda, tifoso ovviamente dell'Argentina. A proposito della battuta, Lina Vernaccia dice Frieden gol. Pure tu. Però vedi se l'orario è quello, perché magari era nato freddo. Intanto Francia davanti con Rabiot, palla messa in mezzo all'Argentina, libera la propria area. Quello che sorprende è proprio a livello, tornando al discorso che facevamo prima, è proprio a livello fisico che l'Argentina è nettamente superiore. È pure più tranquilla chiaramente adesso su 2-0, però già ha mostrato subito aggressività e sicurezza. Guarda Messi come anzi non è McAllister, che ruba palla, la lascia a Messi, Messi trova lo spazio, lancia Alvarez, ancora per McAllister, esce Lloris e chiude mettendoci una pezza. Vicina ancora al 3-0 l'Argentina che sta legittimando il doppio vantaggio. In pratica il portiere dell'Argentina spettatore non pagante. Guarda, stavo vedendo proprio le statistiche. Andiamo un attimo al touch, caro Emanuele. Cioè, tutti zero ci sono, guarda lì, tutti zero. Questi sono i tiri. Tiri totali 9 per l'Argentina, 5 in porta. La Francia ha fatto 0 tiri
totali e nello specchio, cioè la Francia non ha mai tirato, neanche fuori, neanche alta, zero, totalmente zero. Insomma, se vuoi vincere un mondiale, mi sa mondiali così non li vinci. mi sa che non puoi avere queste statistiche, davvero in questo momento impresentabile questa Francia, non so i motivi, non so i problemi, però mi aspettavo decisamente altro dalla squadra campione del mondo in carica, ricordiamolo, la Francia. Non solo, ma da questa sfilza di talenti. Sì, hanno una rosa interminabile. Sì. Ricordiamoci che a questa squadra mancano i vari Pogba, manca ovviamente Benzema e nonostante questo non si sente, almeno fino a qui non si era sentita l'assenza. Hanno giocatori forti, giovani, che vengono da tutto il mondo. da tutto Fuori il Di mondo. Maria intanto, Tanto Nord Africa, sostituzione però. nelle file dell'Argentina, esce Angel Di Maria. Fino ad ora Applausi per Dentro lui, Acugna. mamma mia. Dentro Acugna Un po' al più posto di Di difensivo, Maria. un po' più difensivo, Acugna ci sta Ha corso ovviamente. 7 km e 100 metri. Un tiro in porta. Un tiro in porta, un gol, ma anche ovviamente il calcio di rigore procurato e trasformato da Lionel Messi, è uscito tra gli applausi dello stadio, almeno della parte ovviamente argentina, baciato in pratica da tutti in panchina, anche da Dybala, eccolo lì, Dybala l'abbiamo visto in semifinale, ha giocato 10 minuti, 8 un minuti, quarto d'ora. Ma la farà entrare, spero. Il problema di Dybala È è Messi. che Dybala è il vice Messi, quindi è un po' come Zanoli con Di Lorenzo. Il problema di Zanoli è Di Lorenzo. Di certo il paragone non è lo stesso, che stiamo parlando di Messi e di Dybala e di Zanoli e di Di Anche Lorenzo, perché però poi le gerarchie sono quelle, Messi non esce mai. attenzione ancora McAllister, palla proprio per Acugna, poi la scarica su Messi ne salta 2, 3, 8, palla di ritorno, ancora Lloris poi con i piedi va a liberare di testa, è andato, se non vado errato, De Paul, va a chiudere poi Acugna, palla che viene messa sul un'altra fondo. Argentina proprio. No, è proprio un'altra un squadra. altro Eppure passo. all'inizio di questo mondiale, Dario, si criticava tantissimo l'Argentina perché si diceva non è una squadra forte, ha soltanto Messi, non corrono, sono in difficoltà e poi questi vincono il mondiale. Io non pensavo francamente che l'Argentina potesse arrivare ad un passo dal vincere il mondiale. L'ho sempre ritenuto una formazione fortissima, molto dipendente dai singoli, in particolar modo da Messi. Vedevo il centrocampo dell'Argentina ad inizio mondiale un po' più leggero rispetto agli altri. Hanno trovato un Enzo Fernandez, che è un giocatore straordinario. Anche Alvarez non è male. Julian Alvarez ha un problema che si chiama Haaland al City, quindi solo per quello non gioca. Però c'è questo Enzo Fernandez, un giocatore straordinario, meraviglioso. De Paul, insomma, non lo scopriamo. Altro adesso. giocatore criticatissimo. Ed però. anche McAllister è cresciuto tanto, perché nelle prime apparizioni un po' balbettante, invece poi hanno trovato la quadra proprio dopo la sconfitta con l'Arabia Saudita. Ripeto, io a inizio anno l'Argentina la mettevo subito dopo Francia e Brasile, insieme a tante altre come l'Inghilterra e la Spagna, però non le vedevo favoritissime all'inizio. E invece è stato un crescendo questa nazionale, a testimonianza di come, vedi, i mondiali sono sempre molto particolari, cioè i favori del pronostico quasi mai vengono rispettati. Devi essere bravo a costruirtela la strada mondiale. Loro l'hanno iniziata in netta salita con la sconfitta con l'Arabia Saudita, poi pian pianino hanno trovato la loro identità e poi hanno trovato il 10 che lì la luce l'accende come in mezzo al campo. Assolutamente, assolutamente. La Francia prova ad imbastire una giocata offensiva, Griezmann va a prendere addirittura palla in difesa, proprio perché palloni giocabili da davanti, sì, palloni giocabili, intanto proprio Teo Hernandez mette in mezzo, svirgolata, palla che termina sul fondo e quindi sarà calcio d'angolo per la Francia. È andato Otamendi a colpire male questo pallone, palla che si è impennata ed è terminata sul fondo. Sarà calcio d'angolo quindi per la Francia, minuto 68 in corso sul cronometro, 2-0 per l'Argentina. Griezmann la mette in mezzo, il colpo di testa, la deviazione è sul fondo e sarà quindi... È arrivato il primo tiro a 6 metri dalla porta. Sì, ma poi si lamenta di poi era cosa, angolo questo, non penso ancora... no, non era angolo, l'ha colpita lui. Di cosa si sta lamentando? Ma la prende anche con la spalla, neanche con la testa. Se questo è un tiro, poi diciamo, è stato colpito sulla spalla e il pallone è andato sul fondo. Quindi, doppio cambio, Chi è questo? Coman è pronto ad entrare, il giocatore Camavinga e Coman, ex Juventus del Bayern di Monaco. Coman è pronto ad entrare
sul terreno di gioco, Ovviamente altro doppio cambio. leverà un Francia. centrocampista e penso metterà Coman e poi toglierà un altro centrocampista per mettere, penso, Camavinga. Questi sono i doppi cambi di Deschamps. Sì, però ripeto, qui o si accende Mbappé per la Francia, Che non si è mai visto. che fino ad ora non si è mai visto, o Sì. per loro la vedo proprio difficile, perché dal punto di vista del gioco collettivo oggi proprio totalmente zero. Hanno bisogno della giocata di un singolo e il singolo può e deve essere solamente Mbappé, che però fino ad ora ha tenuto Non è sceso molto mai in campo. no, zero. Penso l'unica speranza per cercare di riaprire la Francia sia questa, un'invenzione di un singolo. Intanto l'Argentina provava a venire su ancora una volta, ma la Francia riconquista il pallone, tacco sulla tre quarti, chi era? Mbappé, credo possa essere, no, non era Mbappé. A me pare che era l'Argentina Thuram. Doppio mi cambio, capisce, era Thuram, ma- sì. Sì, Doppio la cambio sensazione che proprio è- non c'è stato sta il su tempo tutte di le farlo. palle. sì. Attenzione al cross di Theo Hernandez, palla che Poca poi roba. viene liberata dalla difesa. Coman, cosa può... Attenzione qui all'errore difensivo che stava per favorire l'Argentina. Cosa può portare Riccardo Coman in più rispetto a Imprevedibilità, questa ti può portare rapidità nel dribbling, sicuramente quelle sono le caratteristiche dell'ex Juventus. E giocherà largo poi tra l'altro, perché lui Sì, non giocherà, gioca ma sulla fascia. cioè, guarda, questa azione emblematica, cioè De Paul era praticamente in mezzo a due, per terra, in ginocchio, a lottare per tenere il pallone, si è rialzato e se n'è andato. Sì, se n'è andato. Cioè hanno proprio una fame Davanti a differente. Coman, davanti che a mo' è Co- trasuto. Cioè, hanno proprio una fame differente in questo momento i giocatori dell'Argentina. Non è tanto il piano tattico, perché poi le finali in sé per sé sì, le prepari tatticamente, ma pancia e testa fanno la differenza in partite del genere. Cioè tu devi avere la fame di Il vincerla. problema è che se l'influenza ha colpito la pancia, la certo, se differenza hai la sta facendo più sicuramente. indigestione in questo caso. Quindi vediamo, intanto siamo al 70esimo, quindi mancano 20 minuti più recupero. Quindi, Due cambi fatti dalla Francia nel primo tempo, altri due stanno per arrivare, uno soltanto, sono dato per l'Argentina. La conclusione questo è il alta primo sopra tiro, la traversa è proprio stato di Mbappé, Mbappé. Kylian Ma Mbappé. Ho detto, l'unico che può accendere la L'unico, luce per la Francia è lui. Tanto il doppio Palla cambio, alta. escono Theo Hernandez e Griezmann ed entrano Camavinga e appunto Theo Hernandez che era in Coman. dubbio, Theo Hernandez Sì. che era in dubbio per il match, è stato recuperato in extremis, quindi fuori Theo Hernandez e Griezmann. Passano a 3 dietro a questo punto. Ma Riccardo, è uscito Giroud, è uscito Theo Hernandez, è uscito Griezmann, spazio ad un altro tipo di calciatore francese, quelli più giovani. Sì, cercano un po' più sull'imprevedibilità, sulla fisicità, sull'atletismo. La voglia di mostrarsi in finale. Sì, in questo momento sì, perché se butti dentro Thuram, Kolo Muani, non sono giocatori che hanno esperienza, ma sono giocatori che possono avere il numero, che possono avere la giocata, che possono avere magari anche quel pizzico di spensieratezza in più. Poi lascia stare che una finale della Ma Coppa del Mondo è difficile. Io da quello che vedo non ce n'è per nessuno. No, nella maniera più assoluta. Dario, Anzi, ma dovessi l'Argentina la arrivare- deve chiudere questa partita. Dovesse arrivare uno sceicco con 100 milioni di euro o poco più per Osimhen, Thuram lo vedresti bene nel Napoli? Ma cazzo, che mi fa questo... cioè non... Il padre, Lilian. padre, Lilian Thuram. Attenzione alla conclusione provata, dal limite dell'area di rigore. non la lo so, parata. è un giocatore sarebbe da crescere. Un po' stile Napoli. E noi Osimhen lo stiamo crescendo adesso, facciamo fu sviluppo già. No. Guardiamo. No, ma poi De Laurentiis è stato chiaro. A proposito di cammello, vedi, pagare moneta, vedere cammello. Quindi lì i soldi sono parecchi, cioè per Osimhen, anche perché sono i club di Premier che vogliono Osimhen. Quindi volete Osimhen 100-120 milioni e poi eventualmente Ma come si fa a dire di no a 100? No, ma infatti non si dice non di lo no. dice di no. Non dici di no, però devono arrivare queste offerte di 100 milioni, perché poi con 120 milioni è ovvio che puoi anche trovarlo il sostituto, magari non con le caratteristiche di Osimhen, un calciatore diverso, però il Napoli deve fare questo, ne prendi a tot, li fai crescere, li rivendi al triplo e poi continui ad incrementare la squadra. Ragazzi, questo è il business che De Laurentiis comunque ha fatto, che ha portato a Napoli e che ha reso il Napoli, che attualmente è primo in classifica, così forte. Quindi Non dimentichiamoci io capisco anche le il critiche, esatto. perché le capisco, però non stiamo parlando di... io l'ho noi criticato siamo spesso De frettelli, Laurentiis, frettelli, noi, sì. a parte che siamo frettelli in generale in Italia, a Napoli ancora di più.
Io De Laurentiis l'ho criticato molto, ma per quelle che sono le disponibilità e la forza economica di De Laurentiis, ragazzi, questo è l'unico sistema. De Laurentiis mezza volta ha provato a fare il passo più lungo della gamba con Ancelotti, abbiamo visto come è andata a finire. Infatti il problema è fare impresa anche dalle esatto. nostre parti, La dimensione perché del noi Napoli è dimentichiamo che Napoli ha una serie di problematiche endemiche e non stiamo al nord, noi stiamo al sud dell'Italia e quindi guardando in faccia la realtà siamo una grande società che ha una grande storia, ma nella nostra storia ci sono stati anche dei miracoli, Sì, è vero. non ci scordiamo. È vero. Per cui bisogna pazientare per i miracoli. Tu mi dicevi tu lo sai, mi dicevi di Giroud poco fa. Sì. Giroud. Ha sbattuto qualcosa a te, cos'è una Guarda bottiglietta? qua, La quando è stato guardiamo questa sostituito, foto, eccola lì. Vedi la bottiglietta, Povera butta a terra bottiglietta. così al momento Non del si vede il tempo. frame di dopo che sta quello che si sta mangiando le unghie, c'è la bottiglietta spaccata qua in fronte. si sta aggiustando il dente che Giroud gli ha buttato poi. E quindi questa è la frustrazione di Olivier Giroud, attaccante del Milan. Ma Riccardo, ma secondo te è scelta tecnica o è problema fisico? No, è scelta tecnica. Scelta non tecnica, è allora è fisico. normale che sta incacchiato in quel Vabbè, non ha modo. fatto nulla, davanti devi cambiare qualcosa, quindi ci sta. Però ma cambia all'intervallo, cioè è cambiato a metà primo tempo. Sì, secondo me pure Deschamps è andato nel pallone, non si aspettava una Francia così arrendevole in quel frangente, ha provato a dare un Francia corta. Sente il fiato sul collo del nuovo commissario tecnico, giusto? Sì, Dario, il nuovo commissario tecnico della Francia, dicevi? De Balsamo. De Balsam. Attenzione all'Argentina, Occhio, ancora davanti Magnateri. con Alvarez che entra in area di rigore, in velocità se n'era andato, se n'era andato Alvarez, poi costretto a Non è tornare tornata proprio la sui Francia, suoi guarda là. Guarda, sono tutti davanti, rimangono dietro soltanto i quattro difensori. Qui Coman si è tuffato ai piedi di Coman, giocatore dell'Argentina, e Varane che porta palla. Guarda, questa è dimostrazione del fatto che non ci sono con la testa. No, ragazzi, l'Argentina è Non ci dal sono con la primo testa. minuto che ha messo le cose in chiaro e la sta dominando. Sì. questa Guarda Deschamps, guarda. Guarda È Deschamps, dimostrazione del fatto che non ci sono proprio con la testa. No, assolutamente no, ma ti ripeto. Poi tra l'altro uno dell'esperienza di Varane, Vittorio mi dice com'è la cosa senza capelli, come me in pratica. Vabbè, ma a me è scelta. Ma Deschamps col capello ha mai giocato? Sì, secondo me sì. Deschamps È stato allenato, penso. È stato da allenato da capello, capello, sì, esatto, alla Juve. Potrebbe essere. Coman già zoppica, Coman già zoppica. Ma ora è entrato, già si è fatto male. Guarda, già zoppica vistosamente, palla che provato, chi è quello? Otamendi, che ha provato a lanciare Messi in qualche modo, ma ci voleva l'ascensore per prendere quel pallone, però. 75 ragazzi, 76, un quarto d'ora, Ragazzi, io tra 76. poco brucio qualcosa per riscaldarmi, vi avviso. Datemi un accendino. La giacca, adesso dalla giacca. No, mi chiede tutto il legno che c'è, facciamo un falò. Beh, c'è il parquet a terra. Ma perché? Perché? Oggi è proprio oggi è Scatenato, dai. Qua si dice immagino che... anche per, adesso scherzo a parte, anche per scrivere un po' i pezzi e altro, devi avere anche questa sorta di Strunzità, La non strunzità, lascia stare, quello ce l'abbiamo No, pure io noi, che pensavo pure gli stessi chiedendo un po' di riscaldamento. No, beh, a parte il riscaldamento, ma non è periodo, ragazzi, costa il riscaldamento in questo frangente. Vabbè, sicuramente giocare con le Però parole. sì, devi essere un Sì, ma non così, Cristo Friddo. Chissio freddo. Sì. Bisogna riscaldarsi in qualche modo. Magari lo si può fare, però mangiando un dolcino. Ancora. E basta. Dario, no, niente. No, ok, non c'è una vita. Lui c'ha ma fa chiatte e tu no. Argentina che gestisce ancora il pallone sulla tre quarti offensiva con la sfera tra i piedi del dio dell'Argentina in questo momento, che è Lionel Messi, poi l'altra versione di De Paul che va ad abbattere un cartellone pubblicitario per la gioia ovviamente degli sceicchi che l'hanno acquistato, con Lloris che è andato a bloccare. 2-0 per l'Argentina, 77esimo, 78esimo sul cronometro, gestisce la sfera ancora l'albiceleste, l'apertura è sulla destra dove il pallone poi viene restituito alla difesa. In pratica gli argentini fanno anche un po' di torello in questo momento, cioè Certo. sembrano quasi non voler neanche affondare più di tanto.
No, questo non credo, però è inevitabile che sono ottimi palleggiatori. Palleggiano. Palleggiano. Che devono fare? Che sono palleggiatori e palleggiano. Ma invece lancio io a voi una provocazione, Sì, ma questa vai. 10, una volta la lascia Messi, A chi va? a Va Dybala, di bala. No, Va di non bala credo. la 10. secondo me l'hanno ritirata pure loro, già l'erano fa prima, però Ma sai, con le nazionali non credo che no. ci sia questa moda. Intanto attenzione a Thuram. Thuram steso in area di rigore, calcio di rigore. Occhio, Attenzione, Calcio di rigore. attenzione, attenzione. 79 sul cronometro, calcio di rigore per la Francia, Un opportunità, attimo. Anche questo. opportunità per Mbappé Sì. di riagganciare. E qui vabbè, ci sta, come ci sul sta, primo. ci sta il calcio di Però l'azione rigore. comincia fuori, vorrei, Ci sta il calcio di rigore. Otamendi è vorrei stato. spezzare un'arancia. Un'arancia, Un'arancia. in questo momento un po' di vitamina C non farebbe male. Otamendi ha strattonato Thuram che è caduto in area di rigore, calcio di rigore, massima punizione per la Fammi che la Francia. domanda è Osimhen e Thuram. Colomwani. Di Maria spaventato. Beh ragazzi, siamo all'80°, qua si può riaprire, è normale. sì, Sei in controllo, la stai dominando, la Francia non ha fatto nulla fino a questo momento. Chi si galvanizza? Fai il primo errore all'80° e li rimetti, rischi di rimetterli in carreggiata, è normale, però purtroppo il calcio Mbappé è anche conta così. i passi. Mbappé può riaprire il match e portarsi in testa alla classifica marcatori del mondiale vedo con nulla, no. Messi. Fischia l'arbitro, parte Mbappé, 2-1. Ha segnato Kylian Mbappé il Riaperta. suo sesto gol in questo mondiale. Così come sta? Guarda, c'è anche Sarkozy impazzito. Sarkozy. Vabbè, ci sta. E quindi- Deschamps che non puoi più esulta. proprio non pronuncerà mai più Deschamps senza pensare del balsamo. No, ma infatti, Per poco, Martinez mi viene da l'aveva ridere quasi ogni preso. volta, voglio dire Deschamps adesso. Kylian Mbappé l'aveva intuito, quasi preso l'aveva Martinez. intuito, ragazzi, l'aveva intuito. ora Adesso si c'è da accende. soffrire. È da soffrire Saranno per 10 10 minuti di fuoco. Incredibile comunque. 10 minuti, una partita gestita dall'Argentina per 80 minuti. Vedi, abbiamo detto, ci abbiamo preso quasi in tutto. Mette i giovani per avere uno sprint in più, Colomwani si prende il rigore. L'unico che la può sbloccare. Riccardo, ma Mbappé. scusa, ma non per questo lavoriamo per Calcio Napoli 24. No, ma sai, noi, il problema dell'Argentina è che sei sul 2-0, hai dominato, la Francia non ha fatto nulla. Questa partita la devi andare a chiudere, fai il 3. Sì, perché devi se fare il continui ad terzo. attaccare loro non hanno proprio la forza per... sì. Invece si è un po' accontentata, vedi, dicevamo poco fa, i palleggiatori. La concentriamoci, gestiva. La gestita. No, ma questa non sono partite le finali, non si Attenzione gestiscono. perché ho un brivido. Francia in Un altro attacco. brivido, cioè. Francia in attacco. C'è Lionel Messi che però riconquista per un attimo il pallone. Coman gliela sradica dai piedi. Attenzione a Coman. Coman accelera, poi scarica su Rabiot. Il cambio di gioco verso Kylian Mbappé. 1-2, area di rigore. La conclusione 2-2. Kylian Mbappé. Ragazzi, incredibile. Kylian Mbappé ha fatto un gol incredibile. 2-2, 81 e 10 sul Assurdo. cronometro, Come 7 buttare gol hanno fatto? nel mondiale, hanno fatto nulla. Vabbè ragazzi, ma sono così. Nulla. Ma Un Sarkozy, rigore e un Sarkozy. ma Sarkozy. Ragazzi, il calcio è così. Ecco, che stanno dicendo? Ragazzi. Dai. Allucinanti siete. 2-2, attenzione. Che gol però che ha fatto Mbappé, mamma mia. Ecco, lo dicevamo, anche questo dicevamo. Che azione devo dire. Azione bellissima, ma che gol di Mbappé di prima al volo. Guarda Questo è lì. il miglior marcatore del mondiale. Mbappé, ha Dario, superato Messi. Dario, tu hai impegni per i prossimi 45-50 minuti? Perché mi sa che qua si fa i Non supplementari. lo so, No, occhio che- occhio, questi stanno come pazzi. Guarda che l'Argentina qua, altro che Rischia. Maracanazo, rischia perché in questo momento è totalmente in bambola. Cioè, ragazzi, 3 minuti ha giocato la Francia. 3 ha fatto minuti. 2 gol, 3 minuti. 3 minuti si è acceso Mbappé, calcio di acceso rigore quel signore lì. e gol davvero superlativo. Davanti a Messi ha segnato 2 gol, mancano 7 minuti È più dura per recupero. l'Argentina, dura. Argentini Psicologicamente spaventati, è proprio francesi Durissima, sulle aree è una dell'entusiasmo. partita che hai dominato dall'inizio, non hanno tirato mai in porta, sei avanti 2-0, Forse 10 ne fa alla qualche fine. cambio.
ha tolto Di Maria, si è spenta la luce. Io però vi devo svelare un retroscena. No, tu No. già ci hai fatto capire No, prima. vi prima devo di- svelare per forza. Stai muto, Stai dice muto, Deschamps. dice Deschamps. Stai muto, stai muto. Simpaticissimo, però. No, vi devo svelare un retroscena Andrei perché a cena fuori. sul 2-0, prima del calcio di rigore segnato da Kylian Mbappé, qualcuno nella regia al microfono mi ha detto si va ai supplementari. Ah, proprio così. Ah, già è arrivato là. Cioè, siete un'ora e mezza avanti. No, non in sono regia. un'ora e mezza avanti, mi sa che Emanuele Bernardo se lo sentiva. Di scendere. Occhio, vediamo un poco. Alvarez, il controllo di Acugna che prova a saltare Coman, palla ancora di Acugna, prova a metterla al limite dell'area di rigore, la conclusione ribattuta dalla difesa francese argentina. Questa adesso è una finale di Coppa del Mondo. Oh, adesso sì. Adesso lo è. sì. Adesso Purtroppo sì. spiace per gli amici argentini. Otamendi sbaglia il tocco, Rabiot può far Amici ripartire Amici Mbappé. veri in questo caso. Amici veri, verissimi. C'è la Francia che Sarebbe uno sai dei, ancora. credo che sarebbe una delle più grandi rimonte della storia. Non so, sotto 2-0. Stile Champions League. Sì, no, non so quante squadre sotto 2-0 abbiano poi eventualmente vinto la Alvarez Coppa del per Mondo. Messi. Cioè, l'Italia proprio con la Francia era sotto 1-0, sotto 2-0 a 10 minuti alla fine. Sì. Ancora Francia davanti, attenzione Mbappé. Mbappé il controllo, la mette in mezzo, il colpo di testa provato e non trovato da Thuram. Anzi, non è Thuram. Sempre Colomoni, Colomoni, ragazzi l'ha sì. cambiata, lo Colomoni si è Sì, preso il sì. rigore ma sta giocando molto bene. Dicevi prima Giroud incavolato, Deschamps o De Balsam che dir si voglia, No, quello è quello di dopo. quello dei dopo, l'ha letta bene però, perché Colomoni ha dato qualcosa in più. Colomoni che ritroveremo nei Sì, tra prossimi l'altro, mesi sì. con l'Eintracht di Francoforte contro il Napoli. È vero, è vero, è vero. Su questo sospiro, Dario. Vabbè, ma noi ci abbiamo Kim, non vi preoccupate. Vabbè, Dario, ma no, cioè, il Napoli non può vincere lo scudetto e non può vincere la Champions League. No, ma non vince mai più. Finito. La Coppa Italia? Coppa Italia nemmeno può vincere. Ma mica fine ai prossimi 100 anni. 100 anni. La maledizione. Francia che gestisce la palla adesso con un po' più di tranquillità l'inizia della gara. Ora vediamo di forse segnare maggiore. perché pur i supplementari al freddo, francamente. No, ma anche perché No, voglio- andiamo avanti io ad metto oltranza Giubino, fino ma alle visto, Lo so che 10. scenicamente non è bello. Non ti ma- preoccupare. Coman e Colomoni hanno cambiato la gara della Francia. Perché è vero, i 2 gol li ha segnati Mbappé, però i pericoli sono arrivati da Allora, loro diciamo due. che il rigore ha reso tutto. Sì, no, perché fino a quel momento era una partita proprio, cioè, era morto il secondo tempo, anzi le occasioni le aveva più l'Argentina. Una brutta botta psicologica, secondo me. Sì. Cioè, già stavano festeggiando, credo. Credo proprio di sì. Poi- Qui ha detto, rischiato la sai, Francia. di perdere la un Francia pallone la dalla riprende Puglia. solo se si accende Mbappé, l'Argentina Non è la vince falla. solo se si risveglia Si Messi. risveglia Messi. È vero. Te lo dico proprio Poi per così. il resto, in questo momento, credo che per il resto, tolti quei due, ci si equivalga in campo, no? Gli altri 20 Sì, in campo. è paradossale come però in 86 minuti abbiano giocato per 80 minuti l'Argentina, per 6 minuti la Francia e siamo su 2-2. È vero. Vedi come è Pensa strano. ha fatto 3 tiri a porta, Francia. Sì, in 3 uno minuti. di spalla messo sul fondo, attenzione ancora il pallone che arriva in prossimità dell'area di rigore, prova ancora la Francia. Ragazzi, Mbappé dentro il pallone, attenzione! Non c'è nulla, anzi c'è fallo, c'è simulazione. Simulazione, vediamo, cartellino giallo. Thuram. Cartellino giallo per Thuram. Cartellino giallo per Thuram. Rivediamola. Simulazione. L'arbitro è andato diretto su Marcus Thuram, convinto della simulazione. C'è il padre intanto che storce un pochino il naso, lo Vediamola. rivediamo, lo stiamo rivedendo, eccolo lì. Sì, bravo, Sì, che sì, chiamata. sì. Sì. Guarda, è lui che va. Che Cioè, chiamata, dopo che si è fermato, Bravissimo, il difensore è andato ad bravissimo impattare con il piede Si dell'avversario. abbusco pure Ropata, Roppa. Sta scimità. Cioè, vedi, questo è quello che dicevamo prima dal punto di vista culturale. Cioè, tu sei in area di rigore, tu stai superando l'avversario, puoi essere davanti al portiere, che fai? Cerchi il contatto. Esatto. Ma poi Ma aveva già figlio di avuto Thuram- rigore, ma perché ne aveva nate subito? Thuram sempre stato poi il padre, sempre stato un calciatore molto Corretto, sportivo, corretto, sì. Anche impegnato nel sociale. Come Assolutamente. no? Lotta contro il razzismo, certo. sì, è vero, è vero.
88 sul cronometro, 88 mi aspetto sul almeno cronometro. altri 10 minuti. Ma come minimo 10-12 Se non minuti 27, di recupero. a sto perché punto. non 27? A sto punto. Vabbè, se Mbappé- tanto mi dà tanto arriviamo ai rigori, Mbappé ragazzi. si è preso la scena. 70 mi da tanto, si fanno l'8. Mbappé ha preso la scena, Boom. Poi ha fatto un gol sensazionale, mamma Ragazzi, mia, questo momento è il giocatore più forte che c'è. mamma mia, mamma Non mia. me ne voglia Leo. Guarda come si gira. Mamma mia. Cioè, Non ha fatto nulla tutta la partita, 2 minuti, rigore e poi si inventa che sta roba spettacolo, qui. Mamma mia. che spettacolo. Kylian Mbappé, numero 10 della Francia, tocca 2 palloni e fa 2 gol. Calcio di Ma rigore. quanto vale Mbappé in questo momento? Ma secondo me non ha valore. Non ha valore, Non ha valore. Eppure 7 gol in 7 incontri al mondiale. Lo Capocannoniere ricordiamo. del mondiale. Non si Capocannoniere. fa stare sto Paris Saint Germain, perché viene a Napoli. Cioè, Il più problema è chi lo divertente. paga, però. No. Chi lo Ma paga? no, io fossi lui. Prende quanto ma chi prende? lo al paga? Paris Ma Saint-Germain? 50 milioni di euro. Sai, sarebbe simpatico Mbappé a Napoli, tutti i tifosi del Napoli a tifare Francia poi. Te lo immagini? No, poi deve pure prendere la nazionalità del papà. Argentina. Ah, pure Argentina, che non ho visto. C'è Rabiot a terra, Certo, colpo al collo A Royok? nella Juve. Però qua la testata dietro l'ha presa da Alvarez. Guarda lì, boom. In pratica ha preso la testata nel momento in cui stava colpendo il pallone. È brutta botta. Tanto gli si chiede di uscire fuori dal rettangolo verde di gioco. I tifosi della Francia esultano, sono in festa ovviamente per questa finale che hanno agguantato, mentre gli argentini cantano lo stesso, ma non mi sembrano così festosi come erano ovviamente fino a 10 minuti fa. Lancio lungo a cercare ancora davanti gli avanti francesi, c'è calcio di punizione, sandwich, calcio di punizione, anzi no, rimessa laterale, Romero è stato l'ultimo a toccare, Thuram se la vide, il controllo di Rabiot la mette in mezzo, attenzione, c'è Otamendi che chiude, Rabiot ancora a servire il compagno Coman da quest'altro Non lato. esce proprio più l'Argentina. Fa uscire Coman dall'area su Tagliafico, palla all'indietro, rincorsa 8 minuti. e controllata. 8 minuti di recupero, solo 8 minuti di recupero, a 7 nel primo tempo fanno 15. Dai. Potrebbe andare meglio Vogliamo qualora un gol in 8 dovesse minuti. arrivare un gol, credo che possa andare bene ancora di più, no? No, Dai. però secondo me deve essere un gol dell'Argentina perché Certo, ovvio. per come ha giocato al momento è ingiusto, è tutto ingiusto. Sì, sono d'accordo. Perché la Francia in pratica in 3 minuti ha rimesso in piedi questa partita. Ricordiamolo, chiunque delle due vinca salirà a 3 mondiali. 3 mondiali vinti, sono entrambi Io ti a dico due. la verità. Sarebbero io- cioè, subito dietro le spalle d'Italia e No, Germania. abbiamo detto qua. dall'inizio, ma anche proprio perché è l'ultimo mondiale di Messi. Vabbè, Cioè, siamo tutti per l'Argentina. chiudere con la ciliegina sulla torta. C'è Mbappé, ne ha davanti almeno altri 3 o 4 di mondiali, se non ci 5. fa striare. Uno già l'ha vinto, tra l'altro. Uno già l'ha vinto, ne può giocare almeno altri 4. Perché c'ha da scucciare stasera. Attenzione al pallone dentro, Argentina davanti, troppo lunga per chi era? Acugna. No, era Tagliafico, con il numero 3, Tagliafico, che è Eravamo- servito da Acugna. Capito? Di Maria disperato. Ma sì, ha tolto Di Maria, si è spenta la luce spenta la luce. per l'Argentina. Guarda, proprio intossicata. Il fideo Di Maria. È ovvio che non ce la faceva più anche lui perché non è al beh. top della condizione, quindi scelta anche di natura tecnica e di condizione, però si è accontentata troppo presto l'Argentina. Troppo. Calcio di punizione. Calcio di punizione, secondo di recupero, che è andato via Thuram, ha conquistato calcio di punizione, ha messo il fisico, ha preso pure un bel calcione, va a rimettersi nel cuore dell'area di rigore, calcio di punizione per la Francia, si avvicina Messi per fare barriera, Rabiot si porta... Sapete, i nostri telespettatori ci dicono: ma come ha fatto la Francia a fare 2 gol in 2 secondi? Praticamente? È successo. Non 2 secondi, però. Però in 2 minuti. E occhio qua al calcio di punizione Mbappé, non credo che vada in porta, francamente, da qua, però la metterà. Intanto In mezzo. Giovanni Vatiero mi chiede, io la giro a voi, Sì. che senso ha fare uscire Di Maria che segna e fa segnare alla squadra?
Era pure stanco Di Maria, ha dato tutto in 60 minuti, veniva anche da problemini fisici, cioè non era al 100%, quindi ha provato a gestirla perché ha messo Acugna che è un po' più difensivo rispetto a Di Maria, l'ha gestita male, c'è poco da fare. Queste partite sei totalmente superiore, occhio a questa palla. Stai dominando, sei avanti 2-0 e hai avuto non so quante occasioni per fare il terzo. Queste non sono partite da gestire, sono partite che devi chiudere e quindi ha avuto un po' il braccino. Mbappé, ancora Kylian, calcio d'angolo. conclusione deviata. Ricky, io l'avevo detto a Sabrina che non doveva staccarsi dal collegamento. Vedi, È la seconda volta che l'ha fatto, le altre volte è rimasta andava in sempre porta, collegata con noi. Tanto palla che è terminata in calcio d'angolo, la deviazione di Otamendi con il tacco è andato a chiudere sulla conclusione di Kylian Mbappé. 3 calci d'angolo a 3 in questo match, 3 minuti e 30 di recupero, palla nel cuore dell'area di rigore, i pugni del portiere dell'Albi Celeste, il controllo però al limite dell'area di rigore, gestisce la sfera sempre lì la Francia che sulle ali dell'entusiasmo prova a spingere ancora con Coman, messo giù, si gioca ancora la conclusione di Rabiot e la parata in 2 tempi. Thuram ci arriva, guarda che secondo me lì se non fosse arrivata la palla, guarda, era fuori area, netto, fuori area, ma è fallo netto. No, ha fatto bene a lasciar proseguire, il fallo è fuori area, però l'azione prosegue, il calciatore della Francia è in area di rigore con la coscia in ginocchio gli ha dato il pallone. Ma chi era? Messi. No, Messi è adesso in possesso del pallone, Messi fermato, un po' stanco, Messi, si è spento. No, ma si è spenta l'Argentina, vabbè, ma la botta, la mazzata mentale, ragazzi non è facile, tu lì sei sul 2-0 all'80°, hai quasi la certezza di essere campione del mondo. Secondo me va ad ammonire De Balsam. De Balsam. Si mette pure le mani in testa. Si mette le mani in testa, vedi? Chiede il fallo. Non avevo dubbi. No, ammonito Giroud. Ammonito Giroud. Immagina Giroud per i fantacalcisti, non ha giocato proprio, si è preso un bel 4 e ammonito alla panchina. 3,5. Però mo rischia di diventare campione del mondo. E rischia di diventare campione del mondo. Pure Benzema. Sì, ragazzi, puro benzinaio. Cioè, in questo momento, visti i prezzi, Messi, non so cambiare il mondo loro. Messi gestisce il pallone all'indietro, sbagliato il tocco, la Francia può ripartire con Kylian Mbappé che se ne va, la mette in mezzo per Thuram, attenzione, in area di rigore, fermato all'ultimo, ancora Kylian Mbappé in area di impallo, groviglio di gambe, Thuram sul pallone, cade ancora, Thuram rischia. Sì, però qui bisogna, vedi, non riparte più però l'Argentina. No. Anche perché la Francia poi tiene dietro, guarda, sono comunque sì, ma qui ce l'avevi l'opportunità di ripartire, ma non hai chi si butta da quest'altro lato c'è Acugna e non viene servito da Messi. Messi che porta ancora lui il pallone, lo vede però, eccolo servito adesso Acugna, il controllo, prova a saltare un avversario, rientra sul destro, poi si ferma, l'appoggio a Romero, la mette in mezzo, anticipato nell'aggancio in aria, ritorna Acugna. Ma metti a Simeone. Non ho capito, Emanuele, cosa stavo mi hai pensando detto? anche io, metti il Ciolito, purtroppo non c'è. Ciolito, sai come stava? Però anche Alvarez sta, cioè io butterei dentro i vari Lautaro in questo momento, certo. lo so Dybala. Non lo capisco, veramente. Devi cambiare qualcosa, o se li sta tenendo per eventualmente i rigori, sai, i rigoristi, ma se già pensi di arrivare ai rigori con 2 supplementari, rischi di non arrivarci così. Ma poi Alvarez è sto rigorista. Appunto. Ma vai. Vabbè, ma poi comunque l'Argentina ha fatto un cambio, quindi vai. ha in panchina comunque Lautaro, ha in panchina sì, no, ce ne hai. di Allarga ancora. Calciatori che i calci di rigore li sanno tirare. Messi! Lloris! Che parata di Lloris! Quando ha in porta uno come Lloris... Era centrale? Era centrale, sì, è vero questo, però si è coordinato alla grandissima, guarda lì, boom, la prende con l'avambraccio secondo me, con la mano, con la palma perché non è riuscita ad angolarla. No, là se la riesce ad angolare la mette in porta, invece è partita dritta per dritta. Dai, calcio d'angolo, ultimo minuto. 7 minuti e 7 secondi sul cronometro di questo recupero, 8 lo ricordiamo. Sono i minuti Romero, di recupero. Messi va dalla bandierina, la mette giù con cura, chiede ad un compagno di tenersi fuori
dall'area di rigore, parte Messi, Messi la mette in mezzo, la palla passa, è Coman che la controlla, salta un avversario, riparte, l'arbitro ferma il gioco, cartellino giallo. Cartellino giallo. Poteva dare il vantaggio. Poteva dare il vantaggio, ammonirlo dopo, invece ha fermato il gioco, è stato Acugna ad essere ammonito. E vabbè, se tanto vi dà tanto. Ormai penso che sia finita. Anche se pare che si vogliono fare continua a altri 6 giocare. minuti di recupero. Altri 28 minuti di recupero. A sto punto, cioè, i supplementari sono anche inutili, se dai tutti sti l'hai minuti. fatto. Cioè, continua a giocare fin quando una non tirata, arrivi, fai una tirata. Fai una tirata. Finché non muoiono. Coman se ne va, Coman sfonda a destra, il traversone basso, il rimpallo. La palla che viene ancora gestita da Messi, Messi si gira, riesce a liberarsi di tre avversari, a lanciare profondo Alvarez punta, Alvarez punta, l'area di rigore ci entra, adesso non c'è nessuno, cerca un compagno, lo trova poi Messi, il controllo della Pulce, l'apertura sulla destra, il colpo di testa, l'azione però sfuma l'azione e finisce qui. Si va ai tempi supplementari. Vicky, possiamo dire che sto mondiale ce lo stiamo sudando? Mamma mia, alla fine. Mamma mia. Sudando? Come fate a sudare? Non so quante partite ho fatto ai supplementari io in questo mondiale. Effettivamente sì. E vabbè. Andiamo avanti. Altra mezz'ora di fresco. Sì. Ci rinfreschiamo. Viaggio le chi idee. vince alla fine? Viaggio non lo sa. Viaggio non sta vedendo Argentina-Francia. Mi fido di Emanuele. Viaggio sta vedendo Napoli-Villarreal. Sta vedendo la partita di Villarreal di ieri. Vedi che è una malattia allora, è quello. 2-3. Allora, bravo Viaggio. Mamma mia. Però ragazzi, effettivamente abbiamo detto finale di Coppa del Mondo, senso unico, eccetera, eccetera. Poi si è svegliato Mbappé, si è svegliata la Francia e stiamo vedendo adesso, forse stiamo sentendo anche le emozioni di questa sicuramente finale. stiamo sentendo freddo. Sì, freddo, vabbè, ormai lì è ipotermia portami via, è vero senso della parola. Sì. Stasera mi metto fino alla stufetta, come i vecchierelli. Ma non si può accendere sta stufetta. Salta tutto. Okay. Conviene non accendere la stufa perché altrimenti va a finire che finiamo la diretta qua. Ho la diretta la stufa. Ho la diretta la stufa. Però ci sono i dolci. Ancora. Ma servirebbe perché più le una sono calorie, non è so calore, è un'altra cosa. Vabbè, c'è calore, calorie, sempre quello. Una tisana calda. Una tisana calda, una tisana calda. Biagio, se vuoi il dolce lo puoi venire a prendere, visto che prima hai detto di no, non l'hai mangiato. Guarda, ma sono croccante. La Coppa del Mondo intanto aperta, Messi che si tira l'orecchio, Mbappé riscaldamento, il calcio di rigore, la palla in fondo al sacco, sembrava una gara in discesa per l'Argentina sul 2-0 e poi in 3 minuti non si è capito più niente, la Francia l'ha ripresa con Kylian Mbappé, la doppietta del francese. In questo momento come stia? Lele Adani. Sì. Eccolo qua, se lo sai chiamare. Eccolo là Lele. Eccolo qua. Scuote la testa. Sì, un Messi che ha giocato benissimo. Questa volta secondo me sta soffrendo tantissimo Lele in questo momento. Perché... Sì, ha fatto delle cose eccezionali però. Poi ripetiamo, insomma, io ho letto tanto. Qui Otamendi però l'ha fatta grossa, perché si è fatto. Cioè, guaiato mondiale, ma chi è chi? Otamendi ci ha inguaiato il mondiale, effettivamente. Eppure la serata Emanuele Bernardo. Che aveva un appuntamento. Aveva un appuntamento, adesso non ce l'ha più. A chi lo dici? Tra l'altro. Non parlo perché so, quindi. Cari miei. Cari soprattutto. No, io sto pensando quali possono essere le faccio un giro per sgranchirti un po' le gambe. Vai. Chi se lo piglione, non è una... Io credo che tu soffri meno a un concerto, almeno lì bene o male. Certo, sfogo. Quindi Stramaccioni se la parla, caro Riccardo. Spegnete il microfono, ragazzi. Certamente. Non lo so, che
Però lì è intermittenza poi, non so se è lo stesso. A dire il vero, io direi che per questo mondiale su Napoli mondiale abbiamo già dato su questo vero, noi, è vero, abbiamo è vero. già dato. È Sì, vero. sì, abbiamo già dato Dario noi su questo. quindi- No, ma poi, tra l'altro, Riccardo, io non avevo notato una cosa, che noi, secondo me, noi alla fine dobbiamo fare uno speciale Napoli mondiale con tutte le cose tutti più fuori onda? con tutte le cose più divertenti che ci sono accadute. ha voglia. Perché io ho rivisto una puntata di Napoli mondiale con te in conduzione che è stata davvero uno spettacolo. Vabbè, ma io ne ho Cioè, fatte un paio tra Ciro Giustiniani, cioè sono state... no, ma io ho una in no, particolare, lo so, cioè, è stata lì è davvero- l'emozione, la tensione, la tensione. caro Ciro, per chi sente molto la tensione. Quindi. Sì. Siamo pronti, inizia il primo supplementare. Inizio del si prega. primo il tempo tribune. supplementare. La Francia è pronta Dai Leo. a ripartire con Mbappé sul pallone, c'è Thuram. Dai Leo, La dai Francia, Leo. guarda questo confronto. Kylian Mbappé è molto più tranquillo di Messi, beh, che sta normale, ci ovviamente patendo i 2 gol subiti. È normale, è normalissimo. C'è Ci sta tutto. delusione. Secondo me Messi in questo momento sente una delusione addosso che è allucinante. Sì. Però è lì, no, che il campione deve rimettersi e deve ritrascinare. Pronto a entrare, pronto a rientrare. Dario si è riscaldato ed è pronto ad entrare. Ti pronto a sei entrare. riscaldato, Già Dario? acceso pure il rosso bianco. Quello dell'agonia si rotolava. Bello, l'importante è non becchi lo scoiattolo della Vigorsol, perché lì la è terribile. E allora è ripartito il match. Qualche cambio? No, nessun cambio. Nessuno. Calcio di punizione però per... Ma non Inspiegabile, ha cambi l'Argentina, No, non ha panchina. li tiene tutti in panchina per i rigori. Scaloni. Ho capito, però... No, non riesce a premere R2. Che poi, mo ci vuole, poi magari verrò smentito, ma solitamente se ti tieni i cambi per i rigori e fai il cambio solo per i rigori, li tutti. sbagliano. Cioè, Esatto. come 2 anni fa alla finale dell'Europeo. Ma anche in questo mondiale, per capire. No, esatto, cioè l'Inghilterra contro di noi cambiò in 2, che furono Bellingham e Saka, se non sbaglio, e li sbagliarono entrambi. La legge dei grandi numeri, non scritta. Bella, eh? Non sembra, però, hai capito? Te la puoi giocare anche tu. Sì. Può essere il titolo di una Poi si bella e canzone buona, la questa. legge dei grandi... Vabbè. Hai visto? Però Si se... freddo pure a te. Sì, ma ma non solo, cioè il freddo peggiora. Pure se congestiono qua... perché non ci riscaldiamo un po' tornando a parlare di Napoli? Ma mo che sui vogliamo supplementari. Sui supplementari. Abbiamo Vai, mezz'ora. parliamo del Abbiamo Napoli. mezzo, intanto Vai, c'è De vai, Balsam. che vuoi sapere del Napoli? Raspadori. Forte. Dove gioca Raspadori, secondo te? Dove si esprime meglio? Perché Ah. a Spalletti in pratica nel ritiro in Turchia l'ha messo anche da terzo di centrocampo, da mezzala. Mietto, pare. Che faccia Gioca bene. sempre bene. No, veramente mi ricordo anche l'hanno pagato tutti questi soldi. Esatto. Attenzione alla conclusione dell'Argentina. però. Ci ha provato McAllister. McAllister, Sul fondo. no, c'ha Vabbè, però dai, Kevin McAllister al massimo. Classico nome argentino. Kevin. che hai visto? Che hai visto? Comunque Raspadori, Raspadori. quanto è costato? Ma chi è 35 chi sta? milioni. Bombo. Ma quanto abbiamo? Ne Un vale già il campione, doppio. ragazzi, un Ne vale già il campione. doppio. Indiscutibile. Sì. D'altronde in Sì. questo momento forse è l'unico della nazionale che riesce a salvarsi, a giocare con costanza De e con Laurentiis continuità. in mano, se vogliamo contare soltanto Kim, Osimhen, Kvaratskhelia e Raspadori, ha in mano che scivolata. 350-360 milioni di euro. Messi perde palle. Messi non ce la faccio io. No. Dicevo, ha 350-360 milioni di euro in mano Beato lui. De Laurentiis. Beato Con lui. i 4, Che di questi Kvara, tempi, di questi Osimhen. tempi. Comunque hanno messo Camavinga su Messi, da quando è entrato Camavinga Messi veramente non ha toccato Non ha più toccato palla, pallone. sì, è vero. Quelle giocate che faceva soprattutto nel primo tempo è anche calato, però, Vabbè, certo, Riccardo, cioè, l'età è fisicamente. Guarda, per tutti. vedi, al piccolo trotto, cioè cammini. Però io non lo cambierei. No, No, è che cambi, non lo calci di vedo. rigore, che cambi. L'ultimo mondiale
Però io messo... proverei un pochino qualcosa un po' più offensivo. Lautaro, io dell'Argentina, metterei ma anche Dybala ti può inventare qualcosa in questo momento. ma chi togli per mettere Dybala? Io metterei più Lautaro e me la capito, giocherei però. con 2 punti. Dici tu. Alvarez e Lautaro con Messi ovviamente alle loro Io spalle. più Alvarez vedo veramente Sì, spento. sì. Pure io lascerei questo sistema di gioco, ma metterei o avanzi un po' De Paolo, ma secondo me Lautaro è il momento di buttarlo Comunque dentro. queste sono state pazze. Mamma mia, che finale. Che Allucinante. finale, mamma mia, che finale. Cioè, Ma- cose solo Napoli non riusciva a Però fare. Ti vedi, ricordi? stavo pensando a Ti questo, ricordi? vedi, Napoli-Argentina, il collegamento è destinato a soffrire, cioè c'è sta poca fa, siamo Cioè, destinati a soffrire. Mai una gioia, mai una gioia. Ma è così, è così. Francia che prova a sfondare, non ci riesce a ripartire l'Argentina, il controllo è di Alvarez all'esterno, non a destra. il tocco poi Otamendi, Non è possibile, va sempre in ancora avanti. all'indietro il pallone per Martinez, palla che profonda, Fallo, calcio di punizione. arriva nella zona di Acugna, c'è calcio di punizione, Koundé ha guadagnato il calcio di punizione, Acugna in pratica ci è andato addosso. Con I cambi li fa sempre la Francia, vedi? Quinto cambio per la Francia. Sì, esce Fuori Rabiot. Fuori Esce Rabiot. il secondo Juventino, quindi dopo Di Maria. Quinto cambio per la Francia, è uscito Rabiot, Entra il 13. entra, tanto passaggi completati 84, Fofana. 11, 4 km, un tiro in porta, Fofana Entra Fofana. per la Francia, Fofanata. per Didier De Balsamo. Ti è piaciuto passare, questo vabbè, ma tutta la vita non tu potrà hai fatto, sentire- tu hai fatto un guaio, Non potrà guarda, sentire Deschamps per tutta la vita. ma tu hai fatto un guaio proprio immenso. Ma lo sai in redazione, figurati, non ce lo togliamo più di Se tu. la gioca pure come sua, secondo me. No, questo già no, è suo, c'è sempre il copyright. 95, 96, 95 e 40, 96 è lunga. È ancora lunga, è ancora lunga. Romano Trimbo di Vano. Almeno quello. La Francia gestisce Pensa il a Ciro sullo pallone. sgabello. E io mi sto ammazzando. Tra l'altro mi sono fatto anche 4 ore ieri sera di diretta sulla live reaction di Napoli-Villareal, mi sono distrutto già ieri sera. Adesso sempre così. non ti può portare. Ma tu ce l'hai il fisico. Noi qua abbiamo i potenti mezzi. Noi qua. sì. Abbiamo potenti mezzi. Occhio, L'altra metà dove resta a terra Mbappé, Mbappé a terra. Mamma mamma mia, mia, che dolore. Romero, Aia, Romero sulla caviglia proprio è andato. Ma da lì, è andato sul pallone, tocca poi il pallone che scappa via, infatti in questo piedi no, subito. figurati. Kylian Quando Mbappé la ha dato batte a lui. Mbappé. Vorrei essere Kylian Mbappé. In tutti i sensi proprio. Argentina che gestisce con Tagliafico la sfera, prova con Fernandez ad impostare la scarica su De Paul. De Paul che rispetto alle altre partite occhio, la sta giocando bellissima. tutta. Sì. Apertura a sinistra, c'è Acugna. Acugna guarda al centro, la mette, la palla passa. Non ci arriva Messi che poi in qualche modo riesce a servire Alvarez, palla che arriva sul fondo e si spegne sul fondo. Si spegne sul fondo. Una sofferenza. Paro Napoli. È vero, è vero. Palla che è stata Come messa Napoli non Ancelotti. benissimo, è in mezzo. Rabiot applaude, Un'atrocità. Una sofferenza Rabiot applaude indicibile. tutti, ci si avvicina. Quello era Veretù, che è andato ad abbracciare. Vere tu, pensa un po' Veretù. a te. È vero tu. Veretù, è contento, Veretù. Veretù. 97-45 sul cronometro, si gioca ad oltranza in Qatar, Francia davanti, traversone, Occhio. palla che viene di testa toccata da Romero e poi è Martinez che in qualche modo riesce a bloccarla. Antonio Parisi scrive Forza Argentina, Bix invece Forza Napoli. Ma C'è sì, questo amico che invece si mette la mano davanti agli occhi.
Per non vedere. Per non vedere. Per Però non vedere sbircia. che hanno Cioè, combinato la mano davanti gli agli occhi, però poi apre le dita e quindi Per non sbircia. vedere che hanno combinato gli argentini. Ed è la seconda volta. Mamma mia. È la seconda volta. L'ha fatto con l'Olanda, sopra di 2 gol 2-2 e poi ai rigori ha vinto. Intanto qui guarda come è caduto, attenzione a Moanini in area di rigore, fermato. Sotto sta palla Poi ragazzi, io sto per De Paul sbracarmi. sbagli. Sì, no, è per Hai caldo? sbraca. Hai caldo? Comunque ho pensato perché avete fatto tutto ciò, perché invece di andare voi in Qatar o Qatar avevo pigliato uno. Bravo, esattamente. Tu pensa quante ne abbiamo dovute fare? Kylian Mbappé sfonda in aria, ne salta 28. Ha saltato anche, ha fatto un giro anche per la panchina. Dietro? Che sì? Ma non c'è davanti, non si muove più nessuno per l'Argentina. Guarda Tieni là. palla però. Calcio di Non punizione ce la fa qua. più, ma vuoi cagnare su Aiuno che non ce la fa più? Non è stato fischiato, qui sì, trattenuta fallo. vistosissima. Occhio. Calcio di punizione. Secondo me Alvarez dovrebbe quantomeno riposarsi. Sì, dovrebbe Sì, uscire, sì, forse. sì. No, Forse ma deve dovrebbe fare dei entrare cambi, Lautaro. dai, ma sta aspettando troppo, l'Argentina è sulle Ma gambe. in cosa questo- poi sta aspettando? No, questo non ne ho Metti proprio Lautaro, cioè almeno hai l'opportunità davanti di idea. provare. In panchina chi c'ha? Intanto Tanto distruggo abbiamo scenografie distrutto e un tutto, microfono. quindi- Vedi un po' in panchina che abbiamo. appunto, vedi. Vediamo un po' chi ci abbiamo in panchina, va, per capire un pochino perché non li fa questi cambi. Allora, vabbè, oltre ai portieri c'è Leo Paredes, Pezzeglia, Acugna è entrato, c'è Correa che potrebbe mettere il Papu Gomez e potrebbe darti anche un pochino di imprevedibilità, Dybala, Martinez, Lisandro e Lautaro Martinez. I giocatori ce l'ha in panchina Scaloni, non capisco Si perché sta stipando, prossimo mondiale. Messi qui ha messo palla intanto in calcio d'angolo, Coman dalla bandierina lato sinistro dell'attacco della Francia, La salgono le torri. Comannis si potrebbe dire. Ma l'avete detto voi, siete ma non ne entrati- posso siete dire. entrati dentro la Scusami. brutta- Ormai ci siamo sciolti, Vi ha portato in una brutta... Bruttissima, però, in bruttissima. una valle di lacrime. Colpo di testa di Vai, Acugna, vai! su Messi c'è fallo per l'arbitro. Che ha Cosa fischiato? ha fischiato? Una Fuori cosa, gioco. Fuori gioco. una cosa sua. Fuori Fuori gioco. gioco di rientro. Bodybuilder, Che rientro? Mo sta una arbitro cosa- del, Dietro. del match. Proprio centimetri. Chouameni. Ormai non possono più sbagliare col fuorigioco No, semiautomatico. semiautomatico. quindi ormai- Tra l'altro a fine mese, eccolo Walter lì. Samuel, guarda, te lo ricordi Samuel? Samuel va a dare le ultime indicazioni a Lautaro Martinez. Non entra Paredes soltanto e Lautaro lui, entra entrano. anche Samuel Paredes. stava proprio marcando, faceva fallo. Fuori Alvarez Boh. e De Paul. Tu dici Alvarez e De Paul, io dico McAllister. Tu dici McAllister, vediamo. Attenzione però alla Francia, qui c'è un altro fallo. no, lascia- gioca. lasciamo Accorta, seguire. accorta. Mamma mia. Moani che commette lentezza. fallo, si lamenta, forse l'arbitro sta per tirare fuori una fiorella, poi invece si trattiene. La fiorella, il cartellino La giallo. Mio fiorella? nonno mi diceva sempre, quando c'era un cartellino giallo, ha tirato fuori la fiorella. Io non lo so. Forse a figurelle. Esatto. De Paul esce. E Fuori figurelle De era Paul. quello che noi chiamavamo le figurine. Sì, credo di per sì. il cartellino, però per il cartellino giallo. Fuori E De Paul Alvarez. e fuori Alvarez, l'ho presa io. Bravo, ci già avevi letto, sicuro. Dentro... Vero? dentro- come? Già l'avevi letto. No, stavo guardando lì. Dentro... Paredes e Lautaro. Paredes e Lautaro. E secondo me può essere questa una chiave, non tanto Paredes che gioca in quella squadra là, ma Lautaro Martinez che gioca in quell'altra squadra là. I prossimi avversari del Napoli. Sì. No, più che altro ti darà Pure un po' possono più di vincere lo scudetto quest'anno. Come no? Sì, è vero. L'Inter, tra l'altro, si stanno allenando davvero molto bene. Il Papu Gomez, l'hai visto il Papu Gomez? Quella chioma bionda del Papu Gomez, classica, no? Del Papu. Che Nato bel giocatore biondo il il Papu Papu. Gomez. Sì. Che bel giocatore, è sempre piaciuto a me. Che giocatore, mi Che verrebbe da giocatore, dire, non che so giocatore. perché. Citando ma- Bruno Citando Galvan. Bruno Galvan. Ah. Purtroppo, ai noi, ha detto stampa della Tudis in difficoltà in questo momento. Io non Mentre volevo, la Juve Stabia vola. non volevo Mentre la Juve arrivare a Stabia vola. parlare di quello, perché tu devi sapere che noi abbiamo un derby interno a calcio Abbiamo napoli. due addetti stampa. No, abbiamo due addetti a Ciro e l'ha detto sempre la Juve Stabia.
mentre tu non lo vai, cioè tu lo vedi così, Ma è però proprio intero È così. peggio. è proprio peggio. Mentre un altro a Bruno Calvan l'ha detto sta per la Turris, quindi, e teniamo tutti noi a Calcio Napoli 24 e quindi c'è questo derby interno con questo Però sai, teatrino che c'è portiamo una avanti. differenza, che la Juve Stabia è quarta, mentre la Tudis è quart'ultima. in Sempre nel campionato dei non lo so, Serie C. è perciò quindi. Ma io spesso seguo il Napoli United. Salutiamo gli amici Vado a della Juve vedere Stabia e proprio- della Turris. Vado, certo. vado proprio a vedere partite del Ah. Napoli United. Ah, c'è Ma tu Diego Junior. sei appassionato anche di qualche altro sport? Dai. No, No. la PlayStation. Ah, PlayStation. Occhio qui. La conclusione che sembrava... Cioè, ci sono gli potesse sport che essere mi un piacciono, classico ma di che Da, non da- seguo. da seguire così, ogni tanto da Tipo la vedere. pallavolo mi fa impazzire, mi diverte. Io seguivo Però MotoGP, pallone. MotoGP sì, e sì. Formula 1, ma con Valentino Rossi e Schumacher. Poi quest'ultima Formula 1, E quest'ultimo fai male, continua a MotoGP seguire che è non sempre mi- avvincente la F1, è sempre Dici? bello. Io la seguo sempre, sveglio pure alle 6 di mattina per la Formula 1. Quindi. No, io ragazzi alle 6 di mattina dormo, al massimo qualche volta in bicicletta. alle 6 di mattina. Dai! Lautaro Martinez gestisce Bravo. il pallone, la scarica su Ora l'ha Fernandez. fatto tra Allarga. Fernandez per McAllister, poi Acugna all'indietro, ancora per Bello. McAllister porta palla a spasso. Cioè, che c'è si ci Lionel pensi? Messi, Che Messi, qua non Messi, facevano Messi, niente Messi, prima, Messi, perché se no McAllister dentro per Messi, Lautaro, la conclusione, fatta? rimpallata per la porta e palla deviata in ragazzi, calcio d'angolo. dai! Upamecano ha salvato la Francia, qui però Lautaro se l'è Upamecano è mangiato. proprio il tipico cognome francese, d'alta Borgogna. Sì. La tanto qua conclusione l'ha di salvati, Lautaro Martinez Ma e guarda qua poi che la boom botta. boom. No, secondo me io disse però poteva arrivarci. Sì, c'era. Sì. No, l'intervento è di Upamecano su Lautaro, lì ha fatto un interventone sì. a botta sicura. Sì. Tanto è scaduto Calcio di fatto il finito primo il tempo. primo Deve tempo, credere un po' di più. Quarto d'ora di Ci deve recupero credere- adesso. No, non credo, solitamente Un un minuto, minuto. solo un minuto di su recupero 15 che minuti. sommati ai 15 fanno già 16 minuti di recupero in totale. Mannaggia. Palla che passa. Mannaggia, Arriva vabbè, fischia, nella arbitro. zona di Coman, viene però messa in fallo laterale. Però siamo- meglio l'Argentina in questo primo tempo supplementare, sì, si è sì. un po' ripresa. No, Sì. è uguale all'inizio della partita. Questo è il appunto. punto che- Però si sono Ma addormentati questi per sono quei tremendi, 4 questi minuti. francesi, vai giù. Fanno paura proprio. Sempre molto simpatici tra l'altro. Sì, aridateci la Gioconda. Occhio. Attenzione alla palla profonda, Maroni, Lautaro! Sul fondo! Incredibile! Incredibile, Come fa? incredibile. Palla sul fondo. Lautaro Martinez, l'esterno buona. incredibile. La palla che arriva a c'era Lautaro dove che la si palla? mangia il De Paul. secondo gol. Ma secondo me è stata toccata da Upamecano. Sì, Sì, ma ha dato il fondo. Ma non ha dato calcio No, d'angolo però. no. Mamma mia, che si è divorato. Finisce il Fine primo tempo tempo. che supplementare. potevo fare? Non lo Finisce so, il però primo tempo supplementare. ha avuto due occasioni. Però merita occasioni. questo argentino, ma come va che frego? 2-2. Perché si 2-2. agita? Non lo so, Guarda, Deschamps guarda Deschamps come si arrabbia. Ma Si sta arrabbia così dal tantissimo. primo minuto. Sai che gli sta dicendo? Si arrabbia tantissimo. No, io volevo Ragazzi, questa a un guarda. quarto d'ora dai rigori di fatto, eh? Quarto d'ora dai E rigori. noi siamo ancora E svegli. noi siamo ancora qua. Eh. Già. Vediamo un pochino se troviamo qualche curiosità nel frattempo per quanto Io nel riguarda... frattempo devo fare qualche saluto, Riccardo. Vai, Ciro, tu Facciamo vai, qualche vai, saluto. tutti i Ma saluti. certo, vai. Allora, salutiamo Antonio Parisi che guarda la partita in TV, ma segue anche noi su Bravo. Calcio Napoli 24 sul nostro canale YouTube. Siete in tanti anche quest'oggi e siamo contenti di questo. Iscrivetevi al nostro canale, mettete il mi piace alla diretta, la campanellina per le notizie in anteprima. Io saluto anche Giovanni Vatiero, sempre ci segue appunto sempre. Per favore, perché certi allenatori non cambiano, vedi Deschamps nel primo tempo, ma veramente ha cambiato però Deschamps nel primo tempo, non ho capito come questo no, a messaggio voglia di se è Giovanni cambiato. Vatiero. Saluto anche zia Franca e zia Maria che ci stanno guardando da casa. Le saluto ovviamente a tutte e due. Lina Vernaccia dice l'Argentina si è adagiata sul 2-0. Voglio sapere da zia Franca e zia Maria il menù natalizio. Zia Franca e zia Maria sono le mie zie, non lo arrivate dalla Repubblica di San Surprise. Marino. Ah,
sì, arrivate dalla Repubblica, mi hanno scritto in privato e mi hanno chiesto di essere salutate, allora. E allora un grande abbraccio alle zie. Vedi, non lo sapevo. Menù natalizio e chissà solite cose, no? ABX scrive: questo Mbappé è un modesto calciatore, ma ci mette tanta buona volontà, vero? Competentoni della chat. Sì, perché si rifà qualche messaggio di prima. Sì, si rifà che dicevano che Mbappé era sopravvalutato. Sì, ragazzi, come si fa a dire che è sopravvalutato? Guarda, i tifosi argentini che scuotono la testa, nel frattempo nella tribuna si ritorna a mangiare. Lautaro però fa ripartire subito il match. Secondo tempo Ultimo quarto d'ora di match, salvo extra recupero e poi eventuali calci di rigore. Si va ai rigori, pure io lo penso. A meno che Lautaro Martinez che Leo non trova la giocata che poi lo consacra ancora di più, quindi l'aggancio di Acugna che prova a sfondare a sinistra, prova a saltare il suo avversario, Coman la tiene in campo, la restituisce però all'Argentina con Paredes che apre per Messi, Lionel Messi in possesso del pallone messo in mezzo sul secondo palo, è una sfera che termina sul fondo, niente di che. Traversone sbagliatissimo, non sbagliato, sbagliatissimo, che è terminato sul fondo. Scaloni che guarda i suoi in campo intanto mi prendo anche il PC. Attenzione. Vedi che me lo metto qua sulle gambe, che così riusciamo a trovare un poco di notizie. David Trezeguet, esatto. Il buon David Trezeguet, attaccante formidabile. Trezeguet, ragazzi, tanta roba all'epoca. Simpatico. Tanta roba. Nella scena simpatia, poi... Vabbè, lasciamo stare quello, poi simpatia o non simpatia, però credo che stiamo parlando di un giocatore. Attenzione al pallone che arriva nella zona di Lloris, è uscito al limite dell'area di rigore andando a mettere palla in fallo laterale. C'è adesso l'Argentina che batte questa rimessa, aggancia in area di rigore, Messi, conclusione col mancino, Lloris si distende, la tiene lì, l'Argentina cade in aria, però Fernandes non c'è nulla. Che peccato. Non c'è nulla. Bello. La conclusione con il mancino di Messi è terminata nella zona Lloris, che è andato in tuffo la zona Lloris a distendersi. Bella, mi piace la zona Lloris. La zona Lloris. Ragazzi, 107. 107. Ma come vi immaginate, insomma, i calciatori in campo dopo 3/4 d'ora di recupero? Io provo certe volte, sai, 90 minuti, 3/4 d'ora di recupero. Vabbè, però, quando finisce sta partita? Però è gente preparata a fare quello, ragazzi. Certo. Attenzione al pallone profondo nella zona di Lautaro Martinez, l'aggancio, Messi, ancora Lautaro e Messi, Lionel Messi, 3-2 Argentina, ha segnato Messi, guardaline con la bandierina, ha segnato la pulce. Ha scritto ancora una nuova pagina di questa finale, ha scritto ancora una nuova pagina, Lionel Messi, 7° gol come Kylian Mbappé, doppietta di Messi, doppietta di Mbappé, ma è 3-2 Argentina, l'albiceleste si porta sul 3-2 ed esplode la festa nei tifosi argentini e non soltanto, lo rivediamo, lo stiamo riguardando, posizione regolare di Lautaro Martinez, il controllo Messi, palla di ritorno, posizione regolare di Lautaro, la mette in mezzo, anzi tira ed è dentro, è dentrissimo, Lloris qui ha fatto un paratone, ma non può nulla sulla pulce che segna il secondo gol in questo match, il 3-2, Riccardo, te lo sei chiamato, il 3-2 di Messi. Di Leo Messi. Eh sì, vamos Argentina! 3-2, l'esplosione di gioia. Sì, però basta che per farne recuperare sti minuti. Ci sarà sicuramente un quarto d'ora di recupero. La Pulce lo festeggia. Sono strafelice.
onestamente, No, per Lionel era Messi. ingiusto. Sì. Ti trovi, buon Riccardo? Io sto cercando l'esultanza dei tifosi argentini in questo momento, che Anche ce la stanno Dybala, facendo vedere qui. esplosione anche per Dybala. C'è da Messi, soffrire, 10 minuti ragazzi, 10 gol, minuti. 99 gol per Lionel Messi, 13 in un mondiale, doppietta quest'oggi, 7° gol in questo mondiale che gli sta valendo anche la testa della classifica marcatori con Kylian Mbappé. Io prego ovviamente il nostro Vittorio Bernardo di fare qualcosa per la partita in TV, altrimenti diventa... Aspetta, ecco qua, è ripartito, ma intanto... in lacrime di Maria. Di Maria che piange, un po' fregnone, Di Maria piange sempre, Sì. Piange sempre Di Maria, piange sempre. Allora, Messi, che ansia, scrive Lina Vernaccia. Giovanni Vatiero spiega, era l'esempio Deschamps che cambia primo tempo mentre Scaloni aspetta. Ecco, si riferiva a questo, si è bloccato nuovamente, quindi dobbiamo fare in modo di recuperare. Ragazzi, non facciamo scherzi, Mi raccomando, mi raccomando, anche perché ovviamente siamo giunti al minuto 111. Siamo giunti al minuto 111. È molto. L'Argentina conduce 112esimo, anzi, Anche il l'Argentina telecomando. conduce per 2-0. Ovviamente prego Emanuele Bernardo verso la fine. Ti recupero tutto. Verso la fine di chiamare anche nuovamente Massimo Vignati per il collegamento, finale. Voilà. 3-2 per l'Argentina. Vanno gli spiritosi dalla regia, che io li sento. Sì, io ho sentito qualcosa ma non ho capito cosa ha detto. Fa lo spiritoso, Emanuele. Eccoci qua. Quelli che stanno a caldo. Capito? Loro sì. Occhio, Lautaro Martinez scappa, prova quantomeno a scappare. Ma Però possiamo dire che la freschezza di Lautaro Martinez, quello che abbiamo detto, noi dovevamo fare gli allenatori qua. siamo sprecati. Io intanto lavoro anche. Varane piange, sembra in lacrime Varane. Vediamo Si è fatto male. Si è fatto male, piange. No, mi piange sembra. così. Piange di È un disperazione. fatto emotivo. È entrato. È uscito, Varane è entrato con Ate, si è fatto male, quindi Varane piange per l'infortunio, per la sconfitta, per questo tutto, mondiale che sta scappando dalle mani della L'Argentina, tanto in lacrime non mi sembra, però. Prima sembrava piangesse. Non lo so, poverino. Guarda gli argentini impazziti, e Messi che conquista calcio, anzi è Lautaro Martinez che conquista un tiro dalla bandierina. Messi va a prendere lui il pallone, anzi è Acugna, quindi sarà rimessa con le mani. Acugna la battela da Lautaro Martinez. Lautaro Martinez la tiene lì, l'appoggia ancora per Acugna. Acugna su Coman su Acugna. Lottano i due, prova la giocata Acugna, perde palla, la riconquista ancora Acugna, la tiene ancora lì, la porta sulla bandierina, poi se la porta sul fondo. Tornato indietro Acugna, è tornato indietro. Colomouani si porta davanti. Riccardo, sei riuscito a trovare magari qualche immagine sull'esultanza? Purtroppo ancora no, o meglio, ho trovato i video ma che non possiamo in questo momento mostrare. Brutta intrataccia, palla lontana, attenzione, mi sa qualche cartellino. Adesso insomma si accende saltano adesso. un pochino i nervi. Adesso. Camavinga a terra. Ragazzi, ormai siamo quasi a 5 minuti alla fine, quindi... di 10. Camavinga a terra, si giocherà almeno fino al 130esimo. Su per giù. Penso proprio di sì. Allora, cartellino giallo in arrivo. Guarda, sto cercando. Per Paredes, è stato lui a commettere il brutto fallo. Comunque Scaloni ha aspettato il momento giusto per fare questi cambi, alla fine. Scherzi a parte, comunque l'avevamo detto, era in difficoltà sta Argentina, aveva bisogno di forze fresche. E poi... Ma camminava Alvarez. Comunque stanno facendo a gara nel volerla perdere sta finale della Coppa del Mondo. Palla in aria. L'Argentina avanti 2-0, dominando si è fatta riprendere. La Francia aveva il controllo totale del gioco. È vero. E non ha saputo sfruttarla. Adesso vediamo se l'Argentina, insomma,
resiste e proverà sicuramente a pungere in contropiede. Intanto la Francia si porta davanti, Occhio. attenzione a Thuram, fai fallo. fisico Thuram. Ma quanto è duro? Thuram prova a metterla in mezzo, abbatte in pratica Romero, anzi è Aia. Tagliafico che mette in calcio Aia. d'angolo. Konaté si porta dentro, era Konaté anzi, non Thuram. Konaté. Konaté, è andato lui. Come me? Come te. Calcio d'angolo per la Francia, 115 sul cronometro, McAllister lascia il terreno di gioco. Sostituzione nelle fila dell'Argentina, esce il numero 20 McAllister, ha percorso 13,6 km, anche un tiro in porto, 89% di passaggi completati. Al suo posto entra Pezzella, quindi mette un difensore Pezzella in più. che è di quarto. Di qua dietro Pezzella. Ma penso sia abbastanza vicino Pezzella. Poi c'è la variante che è Pizzella. Ah vabbè, ragazzi, però... allora, Ma che non capite che c'è un limite, oltre il quale... ma proprio di umana sopportazione. Comanda mette in mezzo Mbappé, Mbappé, Occhio col conclusione, braccio ne abbatte largo, due. calcio di rigore? Calcio di rigore. fischiato? Gomito? O è fuori area? Cos'è? Non lo so. Rigore. Paredes, Diteci qualcosa. Cioè, non È fuori, si è fuori capisce. area. Fuori area. Fuori area. Braccio a largo. me sembra però- in aria. È in aria, ragazzi, capito? se è calcio di rigore. Questo è il rigore. Oh mamma mia, incredibile. Calcio di rigore per la Francia. Miseria, vai giù. Allucinante. Calcio di rigore per la Francia e ammonizione per Montiel, Gonzalo ma che- Montiel. Ma che ha fatto? Ma che fa? Di Maria che piange, prima piangeva per la gioia, adesso per il dispiacere. questo sono Sto pazzo. Di Maria piange sempre. Ma Calcio piangere di pure io. rigore. Ma io battessi proprio Achille. Calcio di rigore, qua andremo avanti fino alle 22 secondo me. Calcio di rigore per la Francia. Mbappé per portarsi a 8 nella classifica marcatori. Tripletta potrebbe mettere a segno. Di nuovo Mbappé contro Martinez, fischia l'arbitro, si attende il fischio dell'arbitro. Kylian Che è Mbappé successo qua? può prolungare ancora questo match. Si attende il fischio dell'arbitro, parte Mbappé, 3-3, Kylian Mbappé, tripletta. Kylian Mbappé. Kylian Mbappé, 3-3. Allucinante. 3-3. Quindi ha risuperato anche Messi Ha nella risuperato, classifica sì, marcatori. portandosi a 8, Messi Tripletta fermo a di Mbappé, 7. mamma Sarkozy esulta nuovamente, niente, bisogna andare ai calci di Che rigore. avventuro, va giù. Mamma mia, allucinante. Che finale, poi adesso se vuoi pensa dire che che stavamo finale. al caldo, che cosa drammatica. Meglio stare al freddo, no? Mbappé che ha baciato il pallone prima di metterlo in fondo al sacco. Altro rigore imparabile, qua. Ma io la prossima volta Stessa- dico, volevo- stesso quasi tiro di- volevo dell'altro. che la finale fosse più, non sembra una finale, tu mi abiti a pacca la prossima volta. Un 5-0 a fine primo tempo. Di Maria disperato. Di Maria disperato in panchina. Di Maria piange sempre, piangeva prima per la gioia. Piangeva di Attenzione gioco, all'Argentina piangeva di davanti. Ma Il che fai? pallone Tieni che la palla provato. metta così. Voleva darla a Messi. Voleva darla a Messi. Ho capito. Ma Tacco che fa qui chi sta? improponibile, Oh! Cavaninga può È riportare la occhio. Francia Sveglia! avanti, perde il pallone, Paredes la dà a Lionel Messi, Messi Ridagliela. se ne va contro tutto e tutti Ma Messi, vai, ha provato a Messi, fare tutto pure da tu. solo Messi, poi la mette giù Lautaro Martinez, si gioca l'apertura verso sinistra, a cercare Acugna che gestisce il pallone a sinistra, ancora Acugna che non ne ha messa una buona in mezzo, Acugna da quando è entrato, non ha fatto un cross buono. questo povero guaglione. Il problema è quello. Acugna, Il problema è Acugna. cioè, Ma Acuglio, chi Acugna- l'hanno fatti lì vai alla i trena? cross di Acugna sembravano quelli di Emanuele Però Bernardo. là stanno scoppiando il cosce Messi. Romero. Messi dalla bandierina. Messi dalla Un bandierina. minuto Intanto alla fine più recupero. arrivano i messaggi, partita al cardiopalma. Palla in mezzo, attenzione, non c'è arrivato. Lautaro, sembrava lui. Palla mandata, soffrendo. spedita in fallo Sono veramente in laterale. sofferenza. 119,20 sul cronometro. Sento più maglioncina, una miseria. Pallone che viene gestito da Camavinga. Oh, ma si muore. Di freddo.
Occhio. Attenzione. Abbattetelo, direbbero. Gestita dai francesi che con Kylian Mbappé si portano in area di rigore. Il cross non ci arriva, Thuram. La sfiora, non la prende bene e la palla termina sul fondo. Francia vicina al 4-3. Guarda lì, secondo me sta entrando direttamente col cross. Anzi, era Kolo Muani. Sì, perché non la tocca. No, guarda, non la tocca per niente, guarda come non gira. Non ci arriva. Mamma mia. Ragazzi, Mbappé che giocatore. Mamma mia. 3 minuti. 3 minuti di recupero. Ripetete, chi si fa un altro gol? 3 minuti di recupero. Si sbaglia il rigore decisivo. Si doveva svegliare. Dario si doveva svegliare. Mbappé sottotono. Serve la luce di Mbappé. Ha fatto 3 gol. A luce, chi l'ha appicciato tutta? Ha dato fuoco al Qatar. E non è il caldo. E non è caldo. No, ragazzi. Un po' di fuoco però servirebbe. Scusate se mi sono lasciato andare negli ultimi minuti, ma è una partita molto sofferente. Fuori Condé, dentro Disasi. O disastri, chi lo sa. Di sicuro il capello è un disastro, quello di... Ti piacerebbe, No, vabbè, ma ti ripeto, per me a me è una scelta. Sui capelli, noi non una possiamo scelta. fare. Entra Dybala per i calci di rigore, fuori Tagliafico. Occhio a Dybala. Dybala. Questo è quello che ti dicevo prima. Fuori Tagliafico, dentro Dybala. Entrato Paolino Dybala. È andato via il primo minuto di... Sì, altri 2. Bello. Ha fatto bene, gioia. La gioia. Sarebbe piaciuto a Napoli Dybala? Vabbè, come fai a dire? A me tantissimo. Però a Roma Juca? Va bene come è andata fino a mo inizia il declino, sapete? Squadre di... questo l'abbiamo detto più volte. Squadre di Spalletti dopo Natale. Crolla sempre. Fanno Pasqua proprio. Forse cenano pesante. Non si sa, c'è un mistero, c'è una leggenda. Chi lo sa. Ragazzi, manca 1 minuto e 20. Un minuto e 20, sì. L'Argentina che con Acugna gestisce il pallone. Palla che arriva nella zona di Dybala, la gira per Lautaro. Non ci credeva. Ma che fai? Sono pazzi, va buono. Ancora l'Argentina, Messi, dentro per Lautaro. Cosa ha fatto Lautaro? La parata di Lloris. Fuori gioco. Ma si è mangiato un altro gol per Lautaro. Questo meno male era fuori gioco perché altrimenti se la portava sulla coscienza. Mamma mia. Lautan. Cioè, Higuain per una cosa del genere in Argentina l'hanno distrutto. E non solo però per questo. Non vuole una latrina. Diciamo. Non avevo consegnato il poco. Ma forse per questo che... Palla lunga, attenzione, un miracolo! Che parata che ha fatto Martinez! Va fatta una statua a Martinez, secondo me. Ragazzi, che apparato! Una statua va fatta a Martinez, 10 secondi al termine, palla in area di rigore con Lautaro al centro, di testa sul fondo, Lautaro Martinez. Che secondi finali! Prima il gol qua Lautaro se ne è mangiato una... Lautaro si è mangiato 4 gol in 10 minuti di partita. Ragazzi, che parata. Ma qui che ha parato Martinez. Su Kolo Muani, ancora lui. Che ha parato. Sì, però... Che ha parato. Scusate, ho dimenticato. Ma questo è come se fossimo tu a casa con gli amici, come l'idea nostra era proprio quella, salottino, i dolci. A casa mia si dice che fa più cavolo. Mi sa... Palla lunga. Che siamo ai rigori. Batti e ribatti. Già lo sai. Mi sa che siamo ai rigori. Palla che viene lanciata ancora verso Kylian Mbappé contro Romero. Mbappé la gestisce Kylian, ancora lì Kylian con il destro, poi col sinistro sfonda, ancora Kylian Mbappé in aria, ma come le ha saltate? E siamo soltanto al 120esimo più 30 minuti di recupero. Se vince la Francia, la Coppa c'è una rasulata. Che giocatore che è finita, si va ai calci di rigore. Ma io stutate i cellulari. Chiudete la regia, tutti fermi, calci di rigore. Ce li godiamo io in diretta. Twitter, un po' qua.
No, tranquillo, va benissimo. Perché secondo me Io chiudo Twitter, non voglio Calci sapere di niente. rigore, ce li godiamo ovviamente in diretta qui su Calcio Napoli 24. Ringraziamo ancora tutti gli amici che ci stanno guardando da casa, sia in TV al canale 79, ma anche sul nostro canale YouTube. Ci si prepara, calci di rigore, saranno i calci di rigore a decidere questo mondiale qatariota. Non te l'ho chiesto ancora, Dario, lo faccio adesso prima dei calci di rigore. Mondiale che si gioca in pieno inverno, anche se là c'hanno 40 gradi e l'aria condizionata. Gusto Frid. Sì. La domanda perfetta. Ma che è bello. No, secondo me no. È bello Per me- interrompere i campionati di No. mezzo mondo. Per me i mondiali... Proprio Proprio quest'anno. Cioè, il mondiale si gioca... Non so, quest'anno forse. Guarda Dani, guarda Dani. Guarda Dani. Guarda, Dani disperato. È stato incredibile, Messi. A Dani soffrendo quasi in tantissimo. lacrime. A Dani quasi in Si è lacrime. fatta una tinta incredibile a Dani, È un uomo distrutto, Dani. Un E uomo mica solo lui. Sono distrutto, guarda. Veramente. Poi tra l'altro sgomberiamo il campo, la finale non l'ha fatta Dani, non perché la Rai ha scelto così, ma perché No, già era deciso. era da inizio Cioè, anno, perché ho letto di tutto, mamma Rai, Ma io cioè, sto in ciuccio nel supporto come al proprio. solito. Ce la faccio È dall'inizio del mondiale che era già deciso che la finale non l'avrebbe fatta Adani. Però Adani le ha fatte tutte meno una delle partite dell'Argentina. Indovina quale non ha fatto Adani? Quella con l'Arabia. Quella con l'Arabia Saudita. Se la fa pure la finale. Sì. Posso dire una cosa? Come no? A disposizione. Siamo qui per questo. A Palo Pacre che si è mangiato 3 gol. 4 gol si è mangiato la Cioè, 4 gol. 4 gol. Lo sai che a Milano il 4 gennaio avrà una media realizzativa del 100%, no? certo, quella andava a vincere lo scudetto. Dario, te lo devo leggere il messaggio di Maria Adele Bonifazzi. Che mi fa una schifezza. Sì, Secondo io me mi offendo. ha dato la sentenza. Vai. Ha scritto vince la Francia, però con 2 N. Francia. No, Vin. Vince. Con 2 N. Vince la Francia. Io cambio la bolletta. Vai, live, tutto live. Vai. Tutto live. Ma non vai, funziona, aspetti. se te la giochi non prendi poi. Però vai, vince la Francia. Vai. Però io poi mando un attimo E vai Riccardo, vai alla questa Repubblica. menata di coriandolo. Guarda, proprio, se qua vogliamo parlare di menata di coriandoli, sono l'ultimo che potrebbe parlare qua. Diciamo Facciamo il toto rigoristi, che va. se qualcuno deve, tanto si stanno sorteggiando porta e palla rigoristi, primi rigoristi, l'unico che potrebbe fare secondo me, Riccardo, qua come stiamo, una menata di coriandoli, è quell'uomo che sta nascosto. Emanuele là dentro. Bernardo. No, non è Emanuele, Tutte e due insieme. quell'altro, Tutte e due. quell'altro di più. Di più. Ma tu mettili insieme, fanno Viaggio una Barone, cordata secondo me. catariota anche loro. Fanno. Dici. Come? Emanuele, addirittura fai la cordata catariota. Come no? Vittorio, lo sapevi che avevi un fratello ricco? Ma Emanuele è ricco di cuore, però. Io non ci posso credere che stiamo mentalmente come Incredibile, per 2 volte tra l'altro. fanno? Cioè, questi, avevano sì. proprio vinto. Sì, E quindi allucinante. sai che... ma poi con 2 rigori. Con 2 rigori la Francia rimette in piedi la partita, 2 calci di rigore. Io mi auguro ovviamente che l'Argentina vinca questa finale ai rigori perché se lo merita. e Batterà tutto. chi Però lo sai che il prima- calcio è crudele. No, sai, chi infatti. di Che è rigore... crudele, è cattivo il calcio molto spesso. Cattivo, Cattivissimo. cattivone. Parte la Francia, perché in porta ci va Martinez. Grazie, Chiudete quella grazie. porta là Ci va dentro. Martinez. Non ci intossicate i rigori. Ci va Martinez. Cioè, se non mi pigli sta bronchite per sempre. Biagio Barone mi almeno. ha detto che si è giocato la vittoria della Francia, quindi allora è fatto. Allora è fatto. Parte Viaggio Mbappé, Mbappé per battere il terzo rigore di questo match. Per ora ne ha segnati 2 su 2. Tutti e 2 tirati allo stesso modo, poi tra l'altro. È infallibile. È infallibile. Mbappé contro Martinez per il primo rigore della serie. Fischia l'arbitro. Parte Kylian, trova il gol, l'aveva trovata. L'aveva trovata Martinez. Ha tirato nuovamente lo stesso calcio di L'ha rigore. tirato, l'ha siggiato, Guarda non là. l'ha pigliato. L'ha toccata, l'ha deviata, non è riuscito però. È Messi. Messi. Quindi i 2 subito. Subito, si sono tolti il pensiero.
si sono tolti il pensiero. Chiudete quella, ragazzi, Messi. veramente vi butto le telecamere. Vabbè che già lo sanno. Mo. Cioè, veramente ci portiamo le telecamere a casa dopo, è meglio che Non lo sapete. spoilerate niente. Messi, No, io ci scassa proprio. Messi mi contro guarda Iori, bene. tutte tranne questa, perché questa la devo tua. portare a casa, sì. Ah. Non è la mia, ma è come se lo fossero. Ah, ok. Fischia l'arbitro, parte Messi. Messi contro Ioris. Beh, che dico, mamma mia. Vero Carlo, rischiosissimo. Mamma mia. Rigore a 1 all'ora, ha visto spostarsi il portiere. Ioris, guarda lì, finta, op, e palla dentro. Mamma mia, Che freddezza. E palla dentro. pazzo. 1-1. Glaciale Secondo Messi. rigore della serie. Lo va a tirare la Francia. Chi tira? Diamo dall'alto, non lo riconosciamo. Messi si avvicina ai suoi compagneros. Insomma, i due Coman. i due trascinatori hanno fatto il loro in campo e Coman rigore. contro Martinez. Martinez contro Coman. Parte la Lo parata! prende! La parata di Martinez! No, però non c'è La atteggiato. parata di Martinez che va ad esultare. Va ad esultare Martinez contro Coman. La parata di Martinez. Ioris adesso Col l'ha petto preso l'ha col presa, petto, l'ha praticamente. preso col petto. Otamendi esulta. Paolino. C'è Paolino Dybala entrato per battere il calcio di rigore Ma gli fa il cucchiaio. e adesso No. Dybala contro Ioris. Parte di secondo me la mette. Parte Dybala, gol centrale, rischiosissimo. Anche questo calcio di rigore. 2-1 Argentina. Vamos, grida Paolo Dybala, centralissimo Mamma mia. il calcio di rigore. Mamma È mia. stato tanto così dal piede di Ioris. Mamma tanto mia. così. Argentina 2, Francia 1, terzo rigore per i francesi. Vediamo chi va dal dischetto. Chouameni, dovrebbe essere lui. Chouameni, se la ride Chouameni. Per la ridere. Che succede? Che hanno cambiato? Ah, no. È vero, Martinez contro Chouameni. Attenzione, Martinez. Deschamps ha finito le unghie. Non lo dico. Dillo. Secondo me, Ciro, ti butto qualcosa in testa. Chouameni te lo contro giuro. Martinez. Ah. Parte Chouameni, ma la mette fuori. La mette fuori. La mette fuori. Chi se cazzo fanno 4 gol? bravo. De Balsamo si dispera. De Balsamo Che là rigoraccio che ha in tirato. panchina. I francesi si disperano dopo aver gioito. Poi disperazione, Mamma gioia, mia. disperazione, gioia. Martinez si diverte così. E dal dischetto ci va quello juventino lì di Paredes. Hai detto tutto. Paredes contro Ioris. Turis. Pronto a battere Paredes. Ioris resta immobile, saltella, parte Paredes. 3-1. 3-1 per l'Argentina. E adesso questo può essere decisivo. Tu già sai Questo può essere decisivo. Ciro, Questo levati può la essere cuffietta. decisivo. Questo può essere decisivo. Questo può essere decisivo. Si prega sulla nostra bacheca. Quarto rigore della serie. 3-1 per l'Argentina. La Francia dal dischetto. Martinez potrebbe già regalare la gioia al popolo argentino. Calcio di rigore, pronto a batterlo, centrale, è una Cagliosa ha tirato Colo Muani. Tecnicamente la Tecnicamente, Cagliosa. sì, proprio in termine gergo tecnico, Cagliosa, ed è il gol del 3-2, però Match se la point. mette dentro l'Argentina sarà campione del mondo per la terza volta.
tu dicevi chi lo poca sto aglione prima. Con quale stomaco? Dal dischetto per scrivere la pagina più importante di questo mondiale. Ioris, ma è l'Argentina ai piedi di Messi, ai piedi del popolo, ai piedi del calcio di rigore! Campione del mondo! L'Argentina è campione del mondo! Montiel piange, fa piangere Di Maria, fa piangere il popolo argentino. Messi con l'albiceleste scrive la pagina più bella della sua carriera calcistica, vince il mondiale in Qatar del 2022 e lo possiamo dire insieme. Vamos Argentina! L'Argentina vince, ma Dario, l'abbiamo tifata dall'inizio, è giusto così, l'ha strameritato l'Argentina, l'ha strameritato con Emanuele Bernardo, proviamo ad andare da Massimo Vignati, l'Argentina è campione del mondo, mamma mia, l'Argentina è campione del mondo, l'Argentina campione del mondo. Campione del mondo, campione del mondo, campione del mondo, 3 volte. Tutti in lacrime ovviamente, Messi che saluta tutto il popolo presente allo stadio, Messi. Mbappé che ha segnato 3 rigori nella finale, si porta a casa comunque la consolazione del titolo di capocannoniere, ha segnato 4 gol oggi Mbappé, 4 gol, 3 sul rigore, 3 in partita, Lautaro Martinez, eccola qua, la bandiera più bella. Scaloni in lacrime, ce lo immaginiamo così però. Sì. Ce lo immaginiamo così. Ce lo immaginiamo. Con Emanuele andiamoci al touch, andiamo a vedere El Pibe che sicuramente sta esultando così. Ce lo immaginiamo così, Diego. E Certo, ragazzi, che avventura pure per l'allenatore. Sì. Pazzesco, bello, pazzesco. dai, bello. E Leo Messi, ragazzi, alzerà anche la Coppa del Mondo. Sì, ormai ha vinto tutto. Ha vinto tutto, ha vinto Per la buona Coppa pace America, Cristiano ha vinto Ronaldo. il mondiale. Ma non c'è mai stato paragone per me, mai stato, quindi giusto così. Leo vince meritatamente anche il mondiale, è il giocatore più iconico degli ultimi 10-15 anni, senza se e senza ma. Non è Diego, ma penso che entra di diritto nell'Olimpo dei più grandi di sempre, e anche questa sera ha saputo trascinare l'Argentina. Io intanto Anche il Kun Agüero, hai visto? chiedo alla regia, visto che ho sentito quasi qualcosa, chiedo alla regia se dobbiamo continuare fino all'alzata della Coppa oppure siamo in chiusura. Se mi date delle indicazioni, comunque l'Argentina vince il mondiale. Sta su lista l'allenatore. Scaloni piange. Scaloni disperato. Di felicità, diciamo, ovviamente. Beh certo, disperato di felicità, ci mancherebbe. Pezzella abbraccia Messi in lacrime. Bellissimo. Messi in lacrime. Lionel Messi in lacrime. Sono entusiasta, dice Romina Miranda, che salutiamo. Grazie Diego, grazie. Scrive Romina Miranda. Ma Dani che cosa starà dicendo? Il Pocio? Il Pocio! Vai a vedere il La Pocio. domanda è dov'è il Pocio? Vediamo il Pocio Dov'è il che Pocio? Vediamo il fa. Pocio, Dov'è il se Pocio? già avrà Dov'è il pubblicato Pocio? qualcosa. Il Pocio Il Pocione. Devo chiamare il Pocio? Chiama il Pocio. Magari, Chiama il credo Pocio. che risponda il Pocio. Ovviamente non proviamo nemmeno a chiamare il Pampa Sosa perché non ci risponderebbe Ragazzi, neanche per ora sotto non tortura. ha pubblicato ancora nulla il Pocio, ma arriverà. Messi che piange di felicità, abbracciato ovviamente da tutti. Argentina campione del mondo. Ma quello è Agüero. Sì, è sceso anche il Kun Agüero. È sceso anche il Kun Agüero. È sceso il Kun Agüero, anche lui a festeggiare. È giusto, è meritato, ragazzi, è meritatissimo per questa Argentina. C'è anche Zlatan Ibrahimovic. Dietro c'è Candelà, se non vado errato. Esatto, c'è Vincent Che Candelà. piegato così sembrava Francesco Montelvini. Eccolo Lele, con... Lele Adani, eccolo qua. Hai notato Lele che c'ha qui nel taschino? Che c'ha? La bandiera dell'Argentina. Ah, Vedi? Ma
non era di parte. Abbiamo No. tifato tutti per Vabbè, l'Argentina. ma ragazzi, ma ci Abbiamo sta, tifato tutti per l'Argentina. Non peraltro la scelta nostra di Calcio Napoli 24, di questo format Napoli Mondiale, è stata: dobbiamo seguire i calciatori del Napoli nel Mondiale più l'Argentina. Vero. E la scelta ovviamente è stata vincente. Si alza la Coppa del Mondo, si alzerà la Coppa del Mondo da qui a breve. Gli argentini cantano campeones, campeones, ale ale ale. Fa vero. così la canzone. Vabbè ragazzi, ci sta, dai. Tutti a Un popolo festeggiare. intero è meraviglioso, dai. A me sto mondiale in generale non è piaciuto, No, te lo dico, neanche a me. però se doveva esserci un finale... Seconda parte meglio, possiamo dire. se prima doveva parte. esserci un finale è giusto che sia stato Io questo. non leggo a Dario il messaggio di Albert perché secondo me... Mi offende pure lui. Vuoi sentire? Dici. Albert dice: dopo l'Argentina il Napoli vincerà lo scudetto e anche la Champions. Vabbè, chiudi tutto, chiudiamo. No, chiudiamo io allo tutto. Ecco qua. scemità ne voglio proprio sentire. Chiudiamo Ecco qua. tutto. Albert, ti voglio bene, ti voglio molto bene. Ti stimiamo Ti tanto. stimiamo tanto, ma non si dice questi fatti. Anche che non siamo l'Argentina. Siamo più forti dell'Argentina noi. Ah, vabbè, ragazzi, allora. Vabbè. Argentina che si aggiudica il mondiale qatariota, questo mondiale strano, particolare, in inverno. Scaloni corre, dove sta correndo Scaloni? Dove sta correndo? Ti Vabbè, va a ma salutare? ormai sta andando, è Dare impazzito. qualche bacio in tribuna Mamma mia, ragazzi. dal figlio, eccolo lì, si abbraccia i parenti ovviamente. Il CT Scaloni. Ma noi saremo in diretta fino a mezzanotte, come... Come andiamo qua? Andiamo avanti all'infinito noi. No, la cerimonia ci vorrà un po'. ragazzi. Sì, infatti, cioè, ragazzi, è stata un'avventura oggi, mi sento stanchissimo come se l'avessimo giocata noi. Guarda, cioè, il mondiale, ti ripeto, l'ho visto tutto quanto in maniera super partes, perché non mi ha quasi mai trascinato, a parte un po' il Marocco. Stasera è stata, penso, l'unica partita, lo sai che la finale è tutto, che proprio l'hai sentita, anche per come è andata, l'Argentina che dominava, pensavamo fosse finita, la Francia che non muore mai, la riprende 2 volte con quel fenomeno di Mbappé, poi alla fine i rigori consegnano questo giustissimo successo alla nazionale di quest'uomo qua. La Francia non muore mai, a breve noi, se non chiudiamo la diretta. E allora io voglio ringraziare ovviamente Dario Sansone dei Foia. Dario, sei stato davvero Grazie di a grande voi. compagnia. Grazie a voi. Grazie mille. Scusate Ti l'insofferenza. abbiamo ma- riscaldato il cuore però. Certo, assolutamente. Solo Con la Kill, vittoria però. dell'Argentina. Voglio ringraziare tutti gli ospiti che ovviamente abbiamo avuto in collegamento in questa edizione di Napoli Mondiale, tutti gli ospiti che sono stati ovviamente qui negli studi di Calcio Napoli 24. Un saluto, un ringraziamento va anche a Vincenzo Credendino che ci ha accompagnato in questa edizione di Napoli Mondiale. Io voglio ringraziare Riccardo Catapano, grazie Ricky. Ce l'abbiamo fatta, Ciro, l'abbiamo portata a casa. Sì, a casa. Basta mondiali, Anche voglio noi. testa al campionato. Beh, Basta, su sta C'è pazzella. la Nations League ad aprile. Ce Grazie a te. Ce lo Ciro. siamo sudati e lo abbiamo portato a casa. Sì, però adesso si riprende col Napoli perché mercoledì c'è la live reaction di Napoli-Lille alle ore 20, non ve la Vi perdete. aspettiamo negli studi di Calcio Napoli 24. Un ringraziamento va a quei 3 tenori in cabina di regia, con Emanuele Bernardo al timone, con Biagio Barone al suo fianco e Vittorio Bernardo che sta crescendo sempre più. Il grande Vittorio Bernardo. Occhio agli esempi che prendi, Vittorio. te Infatti, lo guarda l'esempio tuo fratello, non girarti fai dall'altro lato. fai altro. Stiamo scherzando ovviamente. Un saluto e ringraziamento a tutti gli amici che ci hanno seguito sul canale 79 del Digitale Terrestre, ma anche sul nostro canale YouTube. Da Ciro Novellino è tutto. Appuntamento alla prossima. Ciao!